Ci sente? Il collegamento lo riproviamo? Sì. Buongiorno, signor allora, Presidente. quindi lei viene sentito come testimone assistito, come le dicevo, quindi con l'obbligo di dire la verità, e la devo informare anche che la legge, ovviamente, come lei sa, punisce la falsa testimonianza. Cortesemente dovrebbe leggere la dichiarazione di impegno a rendere le dichiarazioni, dovrebbe averla. La leggo a voce alta. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e non nascondere nulla di quanto a mia conoscenza, lo giuro. Sì, allora, le sue generalità complete, dove è nato e quando è nato. Sono Messina Leonardo, nato a San Cataldo il 22/9 del 55. Quindi San Cataldo, 22/9. 55 cosa ha detto? 55. Sì, 55, sì. E allora l'esame è stato richiesto dal pubblico ministero e quindi possiamo dare la parola al pubblico ministero per iniziarlo. Sì, innanzitutto buongiorno signor Messina, sono il dottor Di Matteo della Procura di Palermo. Dottore. Vorrei che lei innanzitutto riferisse alla Corte se ha fatto parte di Cosa Nostra e quando eventualmente sia stato anche formalmente affiliato. Mia famiglia fa parte di Cosa Nostra, io sono la 7ª generazione e mio fratello è l'8ª generazione. Cioè, è saltata una generazione che è quella di mio papà, perché mio nonno paterno era il rappresentante della famiglia di Serra di Falco, Caltanissetta, è stato arrestato, mia nonna è andata via dal paese per fare crescere mio papà in un ambiente migliore. Dopo è saltata questa generazione di mio papà e sono arrivato io e ho preso la situazione in mano della mia famiglia. E dopo di me io ho affiliato uno dei miei fratelli. Allora. Naturalmente io sono cresciuto nell'ambito di Cosa Nostra. Prima del giuramento e le cose io sono cresciuto, avevo dei parenti che era Luigi Calì, la mia mamma è nipote di Cataldo Lamarca il Grande, che era il rappresentante del paese, sono cresciuto sempre abituato a frequentare uomini d'onore e avvicinati della famiglia di San Cataldo e non solo, Riesi, Caltanissetta, Serra di Falco, il mio mondo era questo anche da bambino. Anche da bambino andavo nel feudo dei Mimiani, dove il rappresentante era Pasquale Levecchi. Il mio mondo erano gli uomini d'onore, sin da piccolo. Come si chiamava suo nonno, signor Messina? Mio nonno era Leonardo Messina. Ed era a sua volta uomo d'onore di quale famiglia? Era il capo della famiglia di Serra di Falco. Lei poi ha contratto matrimonio con chi? Io poi mi sono, uno che sceglie di fare l'uomo d'onore non può sposare una donna qualsiasi, devi sposare una del tuo mondo, perché a casa nostra avvengono soldati, armi, omicidi, e allora non puoi sposare una donna che non è imparinata, che non è abituata a questo tipo di situazione. Io ho scelto, potevo scegliere tante belle ragazze che erano figlie di uomini d'onore, capi, ma io ho scelto Gaetana Baglia, che era la nipote del sottocapo della famiglia di San Cataldo, che era Vincenzo Sollane. Sono sposato, il nostro giuramento alla Chiesa, quando abbiamo giurato di stare insieme tutta la vita, abbiamo giurato di onorare la mafia tutta la vita insieme. Noi abbiamo fatto una scelta di campo al matrimonio. La nostra vita era vivere in Cosa Nostra, per Cosa Nostra. Quando è che si è sposato lei, signor Messina? Io mi sono sposata a Gaetana Baglio. No, quando, le chiedevo? Io mi sono sposato nel 78, 2 Senta, agosto 78. Lei quindi ha descritto questa lunga frequentazione dell'ambiente mafioso anche a causa delle sue parentele e dei suoi rapporti di affinità. Ma lei quando è stato formalmente combinato in Cosa Nostra? E in quale famiglia e da chi? Io sono un uomo d'onore che ha giurato per Cosa Nostra 2 volte. Una volta sono stato fatto uomo d'onore riservato nelle mani di Luigi Calì. Io ero il suo braccio armato, se mi dava un incarico io lo eseguivo. Successivamente c'è stata una guerra
il Calì è stato ucciso, mi hanno richiamato e io ho dovuto giurare pubblicamente un'altra volta, ma già io ero uomo d'onore da qualche anno. Ero solo uomo d'onore di Luigi Calì, era tra me e lui, ero un atto riservato, ero un uomo d'onore riservato e poi sono stato affiliato alla famiglia di San Cataldo. Quando è stato formalmente affiliato alla famiglia di San Cataldo? In che anno? 82. 82. Senta, in questo periodo, dall'affiliazione formale del 1982 fino a quando poi lei ha iniziato a collaborare con la giustizia, lei ha rivestito anche delle cariche all'interno della famiglia di San Cataldo o comunque in questo periodo 82-92 degli incarichi, a parte le cariche formali, degli incarichi sostanziali all'interno della provincia mafiosa di Caltanissetta? Io ho fatto un omicidio che era quello di Giuseppe Gammino per ordine non della famiglia di San Cataldo ma della provincia di Giuseppe Madonia. Mi aveva dato diversi incarichi riservati, poi mi ha dato questo che io ho seguito, mi sono chiamato i miei uomini perché noi eravamo una corrente dentro il paese, oltre a appartenere a Cosa Nostra eravamo una corrente che era la corrente dei Calì. Scusi Messina, forse la domanda non è arrivata chiara, la domanda non era sugli incarichi, se abbiamo capito, ma sulle cariche formali. Intanto sulle cariche formali, sì. E poi non le chiedevo in questo momento dei singoli delitti, ma sì, le volevo chiedere se lei tra l'82 e il 92 ha avuto delle cariche all'interno della famiglia di San Cataldo e dei ruoli, forse mi spiego meglio, dei ruoli all'interno della provincia mafiosa di Caltanissetta. Praticamente io sono stato fatto uomo d'onore, da lì a poco mi hanno arrestato, all'uscita, che era l'85, 24 dicembre 85, subito dopo sono stato fatto sottocapo della famiglia di San Cataldo. Praticamente ne ero il capo, l'amministratore, perché il rappresentante aveva 84 anni. E in questa carica, da quel momento io ho scelto di cambiare mandamento, da quel momento sono stato cercato da Gaetano Pacino, capo mandamento, ho preteso di cambiare mandamento e mi è stato assegnato il compito di coadiuvare il mandamento con Gaetano Pacino, cioè praticamente io seguivo le orme di Gaetano Pacino, il capomandamento era lui, io ero l'accompagnatore, si può dire, era l'uomo che lo tutelava in vita, dove c'era da andare lui passava da me e io, se c'era da andare a Mussomele, mandavo i miei uomini a Mussomele, se c'era da andare a Vallelunga, mandavo i miei uomini a Vallelunga. Dove era Gaetano Pacino, c'erano i miei uomini armati che a tutela di Gaetano Pacino. Praticamente amministravo il mio paese. Poi, siccome io ho cambiato mandamento perché la mia era l'alleanza con i De Cristina, io ho voluto cambiare mandamento e sono stato assegnato al mandamento di Vallelunga, cioè Corleonesi. Da lì ho ricevuto l'incarico e da lì mi hanno dato l'incarico di seguire gli appalti per la mia provincia. Mi davano dei bigliettini e io dovevo andare dagli imprenditori a fare delle cose. Questo era il ruolo importante. Poi ho avuto anche... mi occupavo delle armi. Ora ci arriviamo ai delitti. Senta, quindi negli anni su cui adesso concentrerò le mie domande, diciamo tra l'87 e il 92, chi era il capo provincia a Caltanissetta e a quale fazione di Cosa Nostra apparteneva? Sono entrato in Cosa Nostra sono stato affiliato alla presenza della provincia, che all'epoca era Giuseppe Sorge, il capo di provincia, e il vicecapo era Giuseppe Madonia. Dopo 3-4 mesi della mia affiliazione, il capo della provincia di Caltanissetta è stato fatto Giuseppe Madonia. E sino al mio arresto era Giuseppe Madonia, uomo che poi io ho incontrato, uomo che io stimavo, uomo che prendevo ordine.
Lei quando ha iniziato a collaborare con i magistrati? 24 giugno 92. Abbiamo già documentato che lei era stato arrestato nell'aprile del 92. In quell'occasione quali reati venivano contestati? Nell'aprile del 92. In quell'occasione avevano intercettato una telefonata tra me e Como, che dovevano scendere delle armi a San Cataldo, che poi in effetti qualcosa è sceso. Loro hanno intercettato la telefonata, hanno arrestato Salvatore Marcianò e sono stato arrestato per concorso in porto abusivo di armi. Poi mi hanno contestato il 416 bis, ma io quando mi hanno arrestato non mi hanno preso niente. Hanno arrestato Marcianò tramite l'intercettazione telefonica, hanno arrestato pure me. Lei in quel momento, da un punto di vista delle condanne eventualmente subite, era ancora incensurato? Censurato già io avevo fatto il carcere per l'omicidio Gammino, per una rapina, poi sono stato assolto, ero stato assolto in primo grado, mi avevano assolto dell'omicidio, mi avevano dato 16 anni per la droga, dopodiché in secondo grado mi hanno assolto di tutto e poi in Cassazione mi hanno assolto di tutto. Ho capito. Praticamente non avevo in quel momento, avevo solo questa pendenza, che già ero stato assolto in 2 gradi. Senta, sinteticamente le volevo chiedere, poi naturalmente torneremo con domande più specifiche. Lei quando inizia a collaborare con la giustizia nel giugno 92, intanto sulla base di quali considerazioni prende questa sua decisione? Lei ha detto: io sono nato e cresciuto nell'ambiente di Cosa Nostra, ho giurato fedeltà a Cosa Nostra. Che cosa la spinge nel giugno del 92 a chiedere di parlare con i magistrati? E poi le voglio chiedere fin da ora, ma poi ci tornerò, se lei con quali magistrati ha intrapreso la parte iniziale della sua collaborazione e se lei ha chiesto di parlare in particolare con qualcuno dei magistrati in servizio. La mia vita ha avuto un cambiamento in un periodo storico, perché io ho vissuto il trapasso tra la corrente, la mafia reale con le sue regole, i suoi comportamenti, e alla mafia dei corleonesi. Cioè io ho vissuto, perché poi ero amico di Pepe De Caro, di Toto Saita, ero amico di 3 provinciali, cioè praticamente io conoscevo la struttura di Cosa Nostra, io frequentavo Pepe De Caro, che era il provinciale di Agrigento, frequentavo Barrafranca, che era il provinciale di Enna, frequentavo Pippo Madonia, che era il provinciale di Caltanissetta. Praticamente io vivevo con queste persone e ho assistito al cambiamento e alla distruzione di Cosa Nostra e di tutti gli uomini d'onore. Tutto questo mi ha portato mortificazione, ero diverso, ho visto morire tutti gli amici miei, un po' per tragedie, un po' perché non era vero, insomma, questa cosa mi aveva abbattuto molto. Un po' perché vivendo in Cosa Nostra vive come in un enclave, le donne si frequentano tra di loro, le mie amicizie sono i mafiosi, ma era avvenuto un cambiamento, io mi sono innamorato di una donna diversa del mio mondo che mi ha portato ad altri ragionamenti. Ero frustrato, insomma, mi volevano fare capo e io non ho voluto, il mio posto l'ho dato a Terminio, ma non bastava neanche quello, cioè io mi diceva di fare il capo, però io non volevo, camminavo con un'altra donna in pubblico, volevo che mi buttavano fuori. Non volevo più essere un uomo d'onore, ero in una frustrazione, in una cosa continua, perché poi sapendo le cose delle province, dei paesi, la distruzione, non c'era ordine, c'era solo paura che quello andasse a dire ai corleonesi quello o quell'altro, non c'era ordine. I ragazzi che eravamo cresciuti insieme ci siamo trovati uno contro l'altro, la guerra fratricida praticamente. Perché praticamente è un gruppo di giovani cresciuti insieme che ci siamo appropriati del potere e ci siamo messi uno contro l'altro. Tutto questo mi ha portato poi a dei ragionamenti. Successivamente è morto Liborio Micichena. Un grande dolore,
un dolore immenso. La mia famiglia è scesa in armi, mia moglie si è messa in campo, voleva andare a bussare a chi ritenevamo che era il mandante dell'omicidio, che era Terminio. Quando mi hanno detto che io dovevo dare l'ordine di uccidere la famiglia Terminio, io non ho voluto. Sono stato una settimana frustrato, nel letto, in carcere, a pensare che mia moglie erano tutti in pericolo, per niente, per una tragedia. La morte del giudice Falcone, che io avevo capito dove si era deciso, tutto questo mi ha portato un grande dolore. Ok, la notte che è morto Falcone, dentro il carcere, il brindisi, champagne, chi aveva il vino, loro brindavano, io ero in uno stato confusionale, sono stato nel letto. Quella sera poi, dopo qualche giorno, la moglie di uno della scorta mi ha fatto riflettere, ok, oggi potrei essere chiamato un ipocrita o di qua che ho approfittato di una situazione, io non approfitto di niente, io sto spiegando cosa c'era dentro di me e poi le parole di quella donna sono andate a toccare un uomo che già era combattuto all'interno suo se continuare a uccidere o fare un'altra vita. È stato chiaro. Voglio dire che nessuno mi ha ricattato, che nessuno mi ha chiamato. Sono stato io a mandare a chiamare gli uomini delle forze dell'ordine per collaborare. Ho dato ordine alla mia famiglia di non farsi ammazzare. Da quel giorno non avremmo ammazzato nessuno. E così è stato. Io mi sono preso solo questo impegno e ho detto il patto si rompe solo se toccano uno della mia famiglia. Se toccano una mia sorella, mia mamma, i miei fratelli, se vengono ammazzati per strada, non venite. Il patto è stato mantenuto e siamo qua oggi, ancora. Questo è quello che mi è successo. Con quali magistrati ha avviato la fase iniziale della sua collaborazione? Certo, tutta una volta la magistratura di Caltanissetta si è trovato davanti a un uomo di 36-38 anni che pensavano che era un ragazzino, tutta una volta si sono resi che avevano davanti un personaggio, sono venuti qua a interrogarmi, erano un po' confusi, allora ho mandato a chiamare a Paolo Borsellino. Paolo Borsellino è venuto e abbiamo iniziato la vera collaborazione, perché dall'inizio alcuni erano spaventati perché io mi muovevo su una provincia che scottava, e non erano abituati ad avere un uomo a questi livelli. È stato completamente diverso dopo l'approccio con Borsellino. Sin dall'inizio lui ha detto solo 2 parole alla presenza. Noi ci serve solo la verità, non congetture o pensieri e cose. Tutto quello che è la verità, lui mi ascoltava per ore e siamo stati insieme parecchie ore. Poi ci torneremo. Questo è quello. Andiamo con ordine. Senta, lei ha già incidentalmente parlato del suo rapporto con Giuseppe Madonia. Intanto stiamo parlando di Giuseppe Madonia detto Piddu. Parlando di Giuseppe Madonia di Vallelunga detto Piddu. Bene. Il figlio di Francesco Madonia. Senta, qualche domanda di specificazione. Intanto lei ha commesso dei delitti su incarico specifico, su mandato specifico di Piddu Madonia? Uno lo ha già accennato, l'omicidio Cammino. Volevo capire se ce ne sono altri. E per delitti naturalmente non intendo riferirmi soltanto agli omicidi, ma eventualmente anche ad altri delitti. Io per ordine di Madonia ero l'uomo che si occupava degli appalti nel centro Sicilia. Loro mi mandavano dei bigliettini e io andavo a contattare gli imprenditori, o da spaventare, o da minacciare, o da mettere le bombe, o da sparare. Questo era il mio lavoro principale. Ok, dovevo andare a lavorare, ma la Cosa Nostra è un lavoro a tempo pieno, non è un lavoro che puoi fare con i ritagli del tempo. Poi mi ha dato l'incarico di uccidere Ciccio Iannì, che io non che non ho eseguito, già io ero andato lì con i miei uomini a vedere come dovevamo fare, solo che
come io già avevo ammazzato a Gammino senza ordine della mia famiglia, poi mi ha dato un altro incarico senza ordine della mia famiglia, a quanto fu dell'omicidio Gammino, io mi sono mantenuto in galera con le mie forze, perché la famiglia non mi aveva autorizzato a ammazzare nessuno. Ok, Madonia ha fatto la sua parte, mi ha mandato i soldi della cauzione, mi ha mandato gli avvocati, ha cercato di fare, ok, ma alla fine io mi sono trovato in rotta di collisione con la mia gente che diceva tu hai ammazzato uno senza che a noi ci hai detto niente, anche i miei stessi parenti, quello e quello. La seconda volta che mi ha dato l'incarico, io ho parlato con Lorenzo Naro, ma in una discussione tra me e Lorenzo Naro è andato a dire a Madonia che io non ero affidabile perché avevo detto questa cosa a lui, ma io mi ero confidato con mio padre, cioè uno vecchio che io ci stavo dietro da 30 anni, e lui invece ha approfittato per poter mantenere il posto, ma io ho superato la cosa, i rapporti tra me e Madonia, io ho frequentato Madonia sino a qualche giorno prima di arrestarmi, non ho avuto. Poi io di Madonia ho preso la cocaina, mi sono occupato degli appalti, tutto. Ho guidato l'appalto dell'Istituto Tecnico per Geometri di Caltanissetta, ho guidato l'appalto del magistrale, cioè, il mio lavoro era andare a prendere i ribassi nelle ditte, o per lo stadio, o per l'illuminazione di Vallelunga, o per le fogne, quello che mi chiedevano io facevo. Senta, quindi se non ho capito male, Madonia le ha dato degli ordini anche di commettere degli omicidi personalmente e direttamente scavalcando il rappresentante della famiglia di San Cataldo, ho capito bene? Diciamo che con l'avvento dei Corleonesi i rappresentanti delle famiglie erano solo virtuali, noi eravamo una corrente e ci facevamo a Madonia ed eravamo uomini di Madonia, se ci chiamava noi intervenivamo. Ok, poi nell'ambito del paese io ero il sottocapo, quello era il capo, ma la cosa era incominciata a cambiare perché non c'era più la sicurezza che il capo sapesse niente. Arrivava un ambasciatore, portava un ordine, noi ci riunivamo con gli uomini di Madonia, andavamo a cavallo con gli uomini di Madonia, io andavo da Brusca, andavo lì, andavo qua, da Baldassare di Maggio, questi eravamo il gruppo che andavamo a mangiare, a bere, a cavallo, questo era la faccenda. Questa che lei ha definito corrente corleonese, della quale il capoprovincia Piddu Madonia era il rappresentante più autorevole in provincia di Caltanissetta, nel resto della Sicilia a chi era collegata? A definire Madonia solo a Caltanissetta è una cosa un po' piccola, perché Madonia si è occupato di fare il rappresentante di Enna, uomini suoi, ha preferito i Ferro a Decaro ad Agrigento, era amico di Santa Paola, cioè questo era un gruppo che hanno formato degli uomini se sono impadroniti della provincia. Madonia non si occupava solo della sua provincia, Madonia si occupava di 3-4 province, questa è la faccenda. È riduttivo rilegare Pippo Madonia a Caltanissetta, perché Pippo Madonia e i suoi uomini erano i Ferro ad Agrigento, che erano capi della provincia, Toto Saita, l'avvocato Bevilacqua e Borino Micichè nella provincia di Enna, Santa Paola a Catania, questi erano i corleonesi, questa era una corrente. Lei ha incontrato Madonia anche durante la latitanza dello stesso Madonia? Principalmente quando era latitante lo incontravo. Lui è stato sempre latitante, io lo incontravo sempre. Ha trascorso periodi della latitanza anche nella zona del Palermitano, il Madonia? Io sono andato a trovarlo diverse volte a Bagheria, in posti diversi, ma sono stato diverse volte a Bagheria. Io ero uno che poteva andare senza passare attraverso nessuno, bastava avvisare Totò Ferraro che era l'ambasciatore di Madonia e andavamo, lui mi mandava a chiamare e io andavo. Senta, lei ha conosciuto e ha intrattenuto rapporti con Ciro Vara? Con Ciro Vara noi abbiamo intrattenuto rapporti buoni, di amicizia personale, perché poi, ok, in Cosa Nostra tu fai parte della mafia, ma non c'è niente che ti deve portare a casa.
mentre invece io con Cirovara mangiavo a casa sua, siamo andati a casa sua a Casa Nuova con la piscina, avevamo rapporti interpersonali a differenza di essere uomini d'onore. È una persona che io ho stimato sempre. E che rapporti aveva, se li aveva, il Vara con Piddu Madonia? Erano la stessa famiglia, perché Pippo Madonia appartiene alla famiglia di Vallelunga, okay? Come uomo d'onore apparteneva, dove apparteneva suo papà, alla famiglia di Vallelunga. Erano la stessa famiglia, poi dice che erano parenti, o mio compadre, mio cugino, questo era l'andazzo che io a Vallelunga passavo il mio tempo essendo amico personale di Gaetano Pacini. Allora andavo lì, poi andavo da Cirovara, andavo da Peronito, l'enclave dei mafiosi è così, ti frequenti con questa gente. Senta, vorrei che fosse un po' più specifico rispondendo a questa mia domanda, perché poi altri argomenti si ricollegheranno a questa persona. Lei ha già detto di avere conosciuto Liborio Borino Miccichè e ha già accennato anche al travaglio che ha causato la sua morte. Allora, che rapporti ha avuto lei? Da quando e che tipo di rapporti ha intrattenuto con Liborio Borino Miccichè? E chi era Borino Miccichè all'interno di Cosa Nostra e nei rapporti con le province di Caltanissetta, di Enna ed eventualmente altre province mafiose? Ero un ragazzino, Borino Miccichè era un ragazzino, io ero fidanzato con Marcella Maira, lui era fidanzato con Adriana Maira, questi sono nomi, ma sono nomi d'élite, perché questi sono quelli della clinica Maira, quello che ha operato alla testa Andreotti, questi sono questa famiglia. Un giorno questa ragazzina Adriana ha portato questo ragazzo a San Cataldo e io ero con Marcella, eravamo ragazzini, senza volerlo eravamo due piccoli delinquenti. Borino scherzava con un coltello, ha tirato fuori un coltello e scherzava sul tavolo con questo coltello. Io gli ho messo il 108 sotto il tavolo, lui si è abbassato, ha posato il coltello, da quel giorno siamo diventati amici. Poi ci siamo incontrati, siamo frequentati un po' a ballare, poi una sera lui andava all'istituto geometra a Caltanissetta, io a scuola ci sono andato poco, sono andato lì, avevo una Kawasaki 400, sono andato lì e mi volevano far entrare perché non appartenevo all'istituto, era normale, ma noi siamo gente che siamo cresciuti nell'ambito della mafia, come puoi dire a uno che non entra? È venuto Borino, che era lì alla porta, siamo entrati e siamo diventati culo e camicia. Da quel giorno, per tutto il percorso della nostra vita, siamo stati insieme. Poi io sono... Lui era originario di dove, il Miccichè? Lui era originario di Pietraperzia. E intanto quando dice da quel giorno siamo diventati, ho utilizzato l'espressione culo e camicia, ci riferiamo a quali anni? L'anno che io conosco Miccichè è 76, 77 a salire, poi ogni anno ci vedevamo, ogni giorno andavamo a ballare insieme. Ok, poi le ragazzine, come si sa, si lasciano e noi ci siamo trovati a essere amici in altre cose. Successivamente la cosa si è rafforzata quando io sono uscito per l'omicidio Gammino. Lui mi ha invitato perché io lavoravo alla miniera Pasquasia, mi ha fatto prendere per fare colazione a casa sua e da lì ci siamo trovati ancora più forti, ancora più amici. Io già ero uomo d'onore, lui l'avevano fatto e ci siamo trovati giornalmente dentro la miniera di Pasquasia a mangiare insieme, a frequentarci, a andare al paese. Lui veniva a casa mia, io andavo a casa sua, avevamo una vita sociale insieme. Quando ed in quale famiglia è stato combinato Borino Miccichè? Borino Miccichè, il passato di Borino Miccichè è particolare,
perché la famiglia di Pietraperzia non voleva che Borino Micichè diventasse uomo d'onore, perché dicevano che la mamma di Borino Micichè era figlia di un principe, perché la mamma, facendo la cameriera dal principe, il principe è stato a letto con questa donna, era nata questa bambina che era la nipote, la figlia del principe. E allora non volevano, perché per loro era un disonore, l'hanno entrato a Barrafranca e poi Borino si è appropriato della famiglia di Pietraperzia, levando quello che doveva levare, non a parole, ha ammazzato. È diventato il capo della famiglia di Pietraperzia. In che anno? Ma siamo intorno 87, 88, 86, questi sono gli anni. Senta, qual era il rapporto di Borino Micichè con quella che lei ha definito poc'anzi la corrente corleonese, anche in altre province? Micichè era parte integrante della corrente corleonese nella provincia di Enna, perché non è solo una corrente, perché prima c'era il dottore Mongiovino, che era un dottore dell'ospedale di Enna, ammazzato Mongiovino, cominciano a fare rappresentante i seggio, sempre espressione di Giuseppe Madonia e Corleonesi, poi questi sono stati ammazzati, in un periodo è stato fatto rappresentante Gioacchino Solle, anche questo sparato, è vivo. Dopodiché l'incarico l'hanno dato a Paolo Valvo, che tutti questi li ho conosciuti personalmente. Dopodiché di Paolo Valvo l'incarico è stato dato, che era vecchio Paolo Valvo, è stato dato a Salvatore Saita. Volevano fare il rappresentante della provincia di Enna, doveva essere o l'avvocato Raffaele Bevilacqua o Borino Micichè, ma l'avvocato e Borino hanno preferito fare a uno che non era strutturato per fare il rappresentante provinciale, perché per fare il rappresentante provinciale di Cosa Nostra avere a che fare con l'elite criminale, perché gli uomini d'onore sono un'elite criminale, non è che sono rapinatori, ladri, sono un modo pensante diverso. Hanno scelto di fare il rappresentante Salvatore Saita, che io conoscevo già da tanti anni. E Borino Micichè è l'uomo importante per i corleonesi nella provincia di Enna, uomo di Madonia, uomo che ha ospitato Madonia lì, che è dove io ho incontrato nel suo territorio a Enna, uomo che ha ospitato il vertice di Cosa Nostra per le decisioni e le strategie di Cosa Nostra in Sicilia e nazionale, un uomo importante. Maestro di scuola, calcestruzzi, un ragazzo preparato, sveglio, solo che quando si ammazza tanta gente poi si pensa che si è invulnerabile e allora è morto pure lui. Ci torneremo sull'omicidio di Borino Micichè, ovviamente, però prima qualche altra domanda. Senta, signor Messina, intanto a proposito del cosiddetto maxi processo, Maxi 1 a Palermo, intanto lei ricorda se c'erano alcuni uomini d'onore del Nisseno che erano imputati in quel dibattimento? Ma questo processo ha sfiorato la provincia di Caltanissetta, c'era Ciro Vara, qualche altro della provincia di Caltanissetta, pochissimi, ha sfiorato. Ricorda altri mafiosi imputati in quel processo della provincia di Caltanissetta? In questo momento non mi sovviene nessun nome. Perché lei, capisco il periodo di tempo particolarmente lungo trascorso, ma sentito nell'ambito del dibattimento
a Palermo nel processo a carico del senatore Andreotti, all'udienza del 12 marzo 97, a pagina 12, a proposito del maxi processo, ha riferito c'era imputato Ciro Vara e Giuseppe Madonia. Adesso lo ricorda, non quello che ha dichiarato, ma ricordo se... Il particolare. Sì, dottore, mi ricordo perfettamente. Lei capisce che sono passati ora tantissimi anni, a volte i ricordi non sono lucidi, anche se è così. L'imputato era Pippo Madonia e Ciro Vara. Senta, ma questa domanda in realtà, perché questo è un dato che possiamo facilmente accertare e dimostrare in altro modo, ma era propedeutica ad un'altra domanda. Mentre si svolgeva il maxi processo, nelle fasi, diciamo, del processo di primo grado, di secondo grado, quindi mentre si svolgeva il processo a Palermo, non sto parlando della Cassazione a Roma, all'interno di Cosa Nostra lei ha mai sentito parlare e in che termini di quello che si pensava sarebbe stato l'esito del maxi processo, l'esito finale del maxi processo? Questa è una costante di Cosa Nostra, non è... I mafiosi parlano, quando si riuniscono parlano per ore, quando hanno finito della riunione poi parlano, mangiano, stanno ore lì a parlare. Le indicazioni che ci arrivavano erano queste, che il processo sarebbe finito in una bolla di sapone, che non c'era niente di preoccuparsi, che ci sarebbero state lieve condanne e che la cosa sarebbe andata così. Queste erano le indicazioni che ci venivano date. Quello che parlavano, il mandamento, la provincia, perché questi discorsi, essendo che io ero un uomo che girava, avevo questa percezione, non di soldatini, dei capi di Cosa Nostra. Intanto, che vuol dire sarebbe andata a finire una bolla di sapone, ci sarebbero state delle condanne? Vuole specificare in che fasi, a che cosa si riferisce? Perché le due cose sembrerebbero apparentemente in contraddizione. Loro pensavano che, no, non è una condizione, loro pensavano che alcuni sarebbero stati condannati e che la cosa non sarebbe andata male per tutta la struttura. Ci sarebbe stata lieve pene, il mafioso sa che si può fare 4-5 anni di galera, che non c'è problema, ma non ci sarebbero stati grandi sacrifici e grandi condanne. Questo era quello che si diceva in Costanza. E c'era una tranquillità, e c'era un parlare, ma c'era una tranquillità. Così è stato quando è stato il blitz di Calderone, così un parlare all'interno, che c'era una tranquillità, che tutto sarebbe andato bene. Ma da chi lei sentì fare questi discorsi? E poi soprattutto le volevo chiedere se questa previsione era ancorata all'intervento di qualcuno, cioè a un qualche dato concreto che faceva ritenere che poi tutto si sarebbe risolto in una bolla di sapone. Loro ritenevano che anche se il processo avesse passato il primo grado e il secondo grado, alla Cassazione avrebbe annullato tutto, perché hanno fatto nome e cognome, non è che dicevano così parzialmente. Intanto loro chi sono, signor Messina? Loro chi sono? Cerchiamo di fare... Loro era Bonino Micichela, avvocato De Velacqua, la mia famiglia o Madonia, dicevano che tutto doveva andare bene perché alla Cassazione avrebbero buttato tutto giù e non ci sarebbero stati grandi danni per gli uomini d'onore. Punto. Questa è quella discussione che si faceva giornalmente, perché ma che il processo riguardava la struttura di Palermo, ma sarebbe stato un guaio per tutte le cose, e così è. Da Ciro Vara ha sentito fare discorsi che fossero relativi all'esito del maxi processo, in questo senso? Certo, noi ci siamo trovati a casa di Ciro Vara, c'erano anche persone più grosse di noi che
essendo che il mio rapporto era con Ciro Vara, io ero seduto davanti a Ciro Vara e cercavo di parlare senza occuparmi che alla parte destra del tavolo c'erano anche altre persone che erano a un livello superiore di mio e di Ciro Vara, perché avevano contatti direttamente con il vertice della Commissione palermitana. E cioè? Il rapporto era questo, compreso Ciro Vara, dicevano che tutto sarebbe andato bene. Ma poi Ciro Vara veniva anche a casa mia, non è che c'era un rapporto solo in casa sua, a volte si discutevano delle cose e lui era uno di quegli uomini che mia moglie poteva fare salire a casa, perché ok, tutti uomini d'onore, ma la moglie sa quali sono gli uomini che debbono aspettare per strada e quali sono gli uomini che possono salire a casa, aspettare, mangiare, aspettare il tuo marito. Questo era uno di quelli. Chi erano queste persone più importanti presenti in questa occasione, per esempio a casa di Ciro Vara? È importante, c'ero io, Nardo Lombardo e altre persone, poi sulla destra, ora il nome era uno che, ok, sul momento io non ci ho fatto caso perché il mio rapporto era con Ciro Vara, era il mio capomandamento, in quel momento sostituiva Tano Pacino e dovevo parlare con lui. Però quando lui ha accettato di parlare c'era Mimì Vaccaro, c'era tanta gente e c'era anche uno seduto a capotavola di là che sembrava che non si interessasse della nostra discussione e invece è quello, un nome importante che ora il nome mi sfugge, che è diventato collaboratore di giustizia, che in questo momento il nome non riesco a... Da quale... In questo momento no. Da quale famiglia mafiosa proveniva? Da quale zona? Comunque? È di una zona di Palermo, credo nella zona di Collesano, questi paesi qua, ma dove era Cicentili, da questi paesini, però non riesco a ricordarmi il nome in questo momento, dottore. Lei ha conosciuto Giuffre Antonino? Era Giuffre Antonino, perché dopo ho rivisto nelle fotografie e nelle cose, questo era a capotavola nella manciata, io non ero invitato, cioè siamo arrivati perché dovevamo comunicare al capomandamento, dovevamo dire delle cose, ci siamo trovati che c'erano tutti lì e noi siamo entrati, ci hanno fatto entrare, se volevano ci mettevano in un'altra saletta, avremmo parlato con Ciro Vara e saremmo andati via, mentre invece Ciro Vara ha preteso che io mi restassi a mangiare e siamo stati lì sotto casa di Ciro Vara che c'ha un salone, siamo stati lì. Senta, ma Ciro Vara e tutti gli altri che lei ha già detto esprimevano questa convinzione che in Cassazione poi tutto si sarebbe aggiustato? Erano più specifici? Facevano riferimento a qualche elemento di conoscenza che avevano all'intervento o alla promessa di intervento di qualcuno per influenzare l'esito per influire sull'esito del processo? Certo, loro si riferivano a Salvo Lima, loro si riferivano a Giulio Andreotti, questi erano i nomi che circolavano, poi dicevano che il processo sarebbe stato assegnato a Carnevale, che sarebbe stata una barzelletta. Queste erano le cose che dicevano. Naturalmente io non ero nella possibilità di verificare, ok, anche avendo un ruolo importante in una provincia, non ero io che avevo il contatto, erano altre persone che dicevano che tutto doveva andare bene perché queste erano le persone che ci garantivano questa cosa. Come ho detto prima, ho detto in altre verbali, addirittura c'è stato un momento che hanno detto che Andreotti era stato fatto uomo d'onore, anche se poi tutta la gente prende le distanze e le cose, ma la mafia era un salotto molto importante perché la mafia ha il potere politico e il potere dei soldi economico e il potere punitivo, perciò la mafia è il potere più importante che esiste in Italia, perché in nessun posto coincide questo potere, ha il potere politico, il potere economico e il potere punitivo, che non ha neanche la massoneria niente. La mafia mette in atto e esegue le sentenze, non ha bisogno di chiamare a nessuno. Ecco perché sono molto importanti. Questo è quello che ci diceva. Lei riesce a indicare chi
coloro i quali facevano il riferimento all'esito del Maxi il nome di Lima, di Andreotti e del Presidente Carnevale? Lorenzo Naro, che era il mio rappresentante, Borino Micichelli, l'avvocato Bevilacqua, Ciro Vara. Quando parlai anche con lo stesso Madonia non l'ho visto preoccupato, diceva che doveva finire tutto in una bolla di sapone. Quello che traspariva per gli uomini, per la base, era che c'era una sicurezza assoluta che il maxi processo sarebbe andato a finire in una bolla di sapone, dicevano per questo, questo e questo. Cioè, non è che tutti gli uomini, i soldati arrivano a sapere questa faccenda. Io ero a capo di una corrente nel mio paese, io frequentavo le persone dei mandamenti della provincia, sono venuto a conoscenza di queste cose perché io avevo un posto elevato. Non ero il soldato che stava nel paese a destra e a sinistra, io ero un uomo che si muoveva. Il mio giorno lo passavo con Totò Ferraro dalla mattina alla sera, o a cavallo o lo andavo a prendere, che era il braccio. Cioè era quello che Madonia mandava gli ordini. Dalla mattina alla sera noi stavamo con Totò Ferraro. Senta, in che anni siamo quando lei, mi pare di aver capito più volte e da più persone, sente questi riferimenti a Lima e a Andreotti come coloro i quali sarebbero intervenuti sull'esito del Maxi? Praticamente è stata una discussione a salire, perché prima cercavano di trasparire, di dare agli uomini sicurezza, a tutti, che non c'erano problemi, però questa cosa a salire, poi dicevano che il primo grado è andato via, poi il secondo grado, in fase successive, non è che hanno detto subito succede così. Piano piano, sino ad arrivare quando è stato il processo finale, che loro dicevano che doveva andare bene perché intervenivano loro. Ora gli anni sono quando è stato il processo, che ora io la data non me la ricordo. Questa è la discussione che facevamo tutti i giorni. Senta, che Andreotti fosse, poc'anzi lei ha detto, qualcuno diceva che Andreotti fosse stato combinato. A lei in particolare questa notizia è stata data ed eventualmente da chi? Combinato in cosa nostra? Questa notizia me l'ha data Lillo Rinaldi e poi ne ho parlato con Ciro Vara. Lillo Rinaldi mi ha detto è punciuto. Cioè Lillo Rinaldi era l'uomo che frequentava Madonia negli ultimi tempi, l'espressione dei corleonesi nel mio paese e nel paese di Caltanissetta. Quando riceve lei questa confidenza? Ma una sera eravamo nella cella Cameroncino 2, al carcere di Caltanissetta, si è spuntato Andreotti e quello dice, hai visto, questo è uomo d'onore, è Punciotto. Giustamente fuori di lì io non avevo saputo niente, poi ho cercato di sapere, ma tu vai a affrontare cose con gente, non è che lo puoi chiedere a uno sotto di me, lo devi chiedere al vertice, ma non è che puoi andare dal vertice e dici ma Andreotti è... cerchi quando sei in una conversazione con persone come Ciro Vara, con Borino Micichelli, di cercare di entrare in discorso. E poi mi era stato detto che era uomo d'onore, ma di Andreotti non è che si diceva solo quello, di Andreotti avevano tutti che ridire. Ora uno non può, oltretutto io vengo da un'espressione sociale che è il centro Sicilia, Roma, quando io sono vissuto in Sicilia, era un po' lontanina, però le discussioni che facevano dicevano anche altre cose di Giulio Andreotti, non dicevano solo quello. Continuamente c'era un chiacchiericcio continuo. Lei ha conosciuto un uomo d'onore di Lentini che si chiamava Nello Nardo? Così, sì, ci siamo conosciuti e presentati all'interno del carcere di Caltanissetta. Questo diceva che era cugino di Nitto Santa Paola. Abbiamo avuto la presentazione rituale all'interno del carcere.
Le ha detto qualcosa su Andreotti e i rapporti con la mafia? Mi ha detto che era uomo d'onore, mi ha detto che era anche figlio di un papa. Ognuno in Cosa Nostra il vertice diceva che Andreotti era il figlio mulo di un papa. No, a proposito dei rapporti con la mafia, intanto. Quindi le ha detto la stessa cosa di Rinaldi praticamente? No, non è, era una discussione continua. Dopo che si andava avanti, Andreotti era nelle discussioni tra me e Bevilacqua, era nelle discussioni. Quello è il vertice di Cosa Nostra. Lasciamo perdere ora che era Barrafranca o la provincia di Enna, ma quello era il vertice di una provincia, non erano gente così, non erano ragazzi di un paesino, erano quelli che amministravano il potere punitivo nella provincia di Enna, non erano gentucci, è così. Senta, lei sa se a un certo momento, e prima della sentenza definitiva, all'interno di Cosa Nostra questo ottimismo, questo convincimento che le cose sarebbero andate bene, venne meno? Cioè se cominciò a cambiare l'atteggiamento, se cominciarono a farsi discorsi diversi a un certo punto? Discorsi diversi poi sono stati fatti, perché la sicurezza che tutto sarebbe andato bene era finito, era iniziata una fase di caos. Cosa Nostra è entrata in fibrillazione, non c'era più la sicurezza di nessuno, perché i vertici non mandavano sicurezza e quando hanno capito che il processo non sarebbe stato più assegnato a Corrado Carnevale, la sicurezza era finita in quel momento. Può essere più preciso, intanto sul periodo, e poi che discorsi sente fare e soprattutto se questi discorsi cambiano in relazione all'atteggiamento di qualcuno, cioè se lei capisce dai discorsi che eventualmente sente fare perché l'ottimismo viene meno, che cosa era successo per cambiare quella situazione di ottimismo. Lei ha detto... La situazione di ottimismo... Prego. La situazione di ottimismo cambia quando non riescono a far assegnare il processo a Carnevale e poi le persone hanno incominciato, il potere è finito lì, in quel momento. Essendo che non c'era stata assegnata il processo là, dove con qualche cosa avrebbero buttato giù tutto, i politici si sono allontanati. È un discorso che sente fare, una considerazione che sente fare o che sta facendo lei? I politici si sono allontanati? No, io nelle mie deposizioni cerco di evitare i miei pensieri, le mie cose. La mia vita si svolge dalla mattina alla sera all'interno di Cosa Nostra. Io andavo dalla mattina alla sera o lì o là a parlare. Non che avevo da parlare, è un fatto normale. Io prendevo ordini e davo ordini, allora bisognava che mi notiziassero, non di Andreotti o quello e quello. Poi si entrava in discorsi, perché magari dovevamo aspettare uno, doveva aspettare un altro, passano ore e allora si mette a parlare con chi sei più amico, con chi sei... E questo è quello che succede in tutte le riunioni. E chi è che le dice queste cose? In particolare con riferimento al fatto che i discorsi erano cambiati. E se nel momento in cui le dicono queste cose si fa riferimento o ci si lamenta di qualcuno degli uomini politici in particolare? Se sente in questo momento delle recriminazioni contro alcuni uomini politici? Loro si incominciano a lamentare di Salvo Lima, di Giulio Andreotti, ma c'era un movimento già prima di arrivare a quello che è successo. Loro avevano una strategia che, essendo state nella provincia di Enna in parecchio, anche prima degli omicidi di Falcone, quelle lì andavano a caccia, stavano lì, nessuno li cercava,
c'era già una situazione politica in evoluzione. Ora ci arriviamo. Sul maxi processo, ora affronteremo proprio analiticamente questa cosa, ma sul maxi processo, sul fatto che non c'era più la certezza che il maxi processo andava bene, anzi, anche perché si era capito che non avrebbe presieduto più il dottore Carnevale, su questo fatto, se lei lo ricorda, ci sono state delle recriminazioni dirette contro uomini politici chiamati per nome e cognome? Lei ora ha detto erano sempre... Sì, prego. Sì. Le recriminazioni erano sul vertice politico nazionale, che non avevano mantenuto nessun patto. Punto. Come gli ho detto anche prima, noi eravamo defilati come province, perché il processo si svolgeva sopra una provincia, noi eravamo solo 2 o 3 impicciati in questa cosa, non avevamo risentito molto del maxi processo noi, pochissimo. Allora i discorsi che si facevano perché lì c'era Madonia, perché lì c'era Riina, perché lì c'era Provenzano, perché loro stavano lì e Borino Micichè e gli altri sapevano le discussioni che facevano a tavola. E loro, il lamento era che queste persone si erano tirate indietro, non erano in grado di garantire più niente. Senta, su questo punto, anche in ausilio alla sua memoria, lei sempre il 13 marzo del 97, dibattimento nei confronti di Andreotti, pagine 32 e 33, dichiarava questo: il pubblico ministero le chiedeva: cerchiamo di essere più chiari facendo uno sforzo di memoria, sul maxi processo le cose erano cambiate, sarebbero andate male perché? E che cosa dissero esattamente? Lei ha risposto: dissero che non c'era più la sicurezza che andava a finire nella prima sezione, dissero che c'erano dei problemi, che un'ala politica, quella di Martelli, aveva scavalcato quella craxiana e c'era un po' di maretta, praticamente non avevano più il controllo, questo c'era, quello che si diceva. E ancora subito dopo, Presidente, subito dopo c'è un'altra domanda. Pubblico Ministero: senta, ritorniamo un attimo, ci furono reazioni di fronte a questa notizia. Lei ha già parlato di Martelli e della corrente craxiana, si fece riferimento anche a qualche altro personaggio politico? E lei rispondeva: sì, sia a Martelli che all'onorevole Andreotti, e poi specifica anche chi faceva questi riferimenti. Allora, ora io le volevo chiedere se effettivamente le lamentele e la responsabilità di questo cambio, diciamo, di direzione, oltre che a Lima e Andreotti, vennero attribuite in quel momento anche all'onorevole Martelli e al prevalere della corrente di Martelli all'interno del Partito Socialista. Se lei ne ha ricordo, se è vero, se... No, come ben sapete c'è stato un momento in Sicilia che Cosa Nostra non ha fatto votare la Democrazia Cristiana e ha scelto i socialisti. È vero, Martelli va alla televisione, va a dire che non sapeva quello, non sapeva quell'altro, che quelli che incontravano erano tutti dottori, avvocati, ma quelli che incontrava erano Angelo Siino, erano uomini della mafia. Okay. Poi, giustamente, quando uno va alla televisione, è un ministro della giustizia, dice che non sapeva quello chi era, quello che era. C'è stato un ordine ben preciso in Sicilia, che io ho ricevuto personalmente, di votare i socialisti. Martelli si era preso un po' di impegni che poi non ha mantenuto, e poi quando è arrivato al potere, scavalcando l'ala craxiana, non ha mantenuto quello che doveva mantenere. Questo era il combattimento che c'era in Cosa Nostra. Avevamo avuto una specie di fallimento perché, pur puntando sui socialisti, non avevamo ottenuto quello che dovevamo ottenere. Naturalmente, ok, io sono uno che sa le cose, ma non sono parte attiva nella trattativa, perché queste sono cose del vertice. Io sapevo quello che si diceva nelle riunioni, non ero io che parlavo, non ero io che facevo, io ero quello che mi hanno messo alla corrente della situazione come era. Adesso andiamo alle riunioni e a tutto quello che lei ha appreso su queste riunioni, però prima le volevo chiedere se lei, che appunto, come ha detto già nella prima parte della sua deposizione, è cresciuto proprio in Cosa Nostra, ancora prima di essere affiliato,
ci può dire se esiste un organismo denominato commissione regionale o interprovinciale e eventualmente, se esiste, quali compiti ha e da chi è composto? Da quando io sono, prima di entrare in Cosa Nostra, anche se io sono andato nelle riunioni, aspettavo fuori dove c'era De Cristina, dove c'erano i miei parenti, dove c'era il vertice della provincia di Caltanissetta, esisteva una commissione. Praticamente la cosa funziona così. Gli uomini d'onore base eleggono il loro rappresentante. Il rappresentante si chiama il capo, il sottocapo e il capo di Cina. Okay? Gli uomini d'onore eleggono un consigliere e poi anche un cassiere, perché lei capisce che girano dei soldi e vanno in mano a uno che poi tiene una specie di contabilità con le persone. I rappresentanti dei paesi eleggono il capomandamento. I capomandamento hanno un capomandamento, sottocapomandamento e consiglieri del mandamento. Sopra il mandamento c'è la provincia che si riunisce, capo provincia, sottocapo provincia e i capi del mandamento e i consiglieri. I rappresentanti della provincia siedono nella commissione regionale, che poi c'è capo, sottocapo, consiglieri, cassieri, come la struttura base va a piramide sino in vertice. Questa era la struttura siciliana e ognuno ha una competenza. Che ci sono delle cose che la famiglia decide autonomamente, ci sono delle cose che devi parlare con il mandamento o ci sono delle cose che tu devi parlare con il mandamento, deve pigliare ordine della provincia e la provincia deve pigliare ordine della regione, dipende quale omicidio bisogna fare, che cosa, dipende chi è la persona, chi sono gli appaltatori, funziona così. Non è una cosa che un uomo d'onore o un capo del paese, anche se nel suo territorio, decida da sé. Se è una cosina del paese, decide. Se non è una cosa del paese, deve informare il mandamento e aspetta un ordine, sì e no, e come e quando farlo. Dipende che cosa c'è da fare. C'è una struttura e anche una struttura nazionale. Perché lei ha sentito dire mai che l''ndrangheta si spara con Cosa Nostra o la camorra si spara con i napoletani? No, c'è una commissione nazionale dove si raggiungono accordi perché questi fanno lo stesso lavoro. Cioè questi, ognuno nel suo territorio, si occupa del potere punitivo, degli appalti, della droga e della politica e non entrano mai in contrasto, mentre invece mi è stato spiegato che c'è una commissione a livello nazionale che coordina queste cose, se no ci sarebbe una guerra continua con tutte queste organizzazioni. La commissione regionale o interprovinciale, innanzitutto, quali province della Sicilia rappresenta? Presentava Palermo, Caltanissetta, Agrigento, Trapani, Enna e Catania e stavano cercando, naturalmente sono cose in espansione, cercano sempre di conquistare il territorio, non è facile strutturare gli uomini d'onore perché gli uomini d'onore non sono rapinatori o gente che va a rubare, è gente con una mentalità formata come amministrare il potere. Se tu prendi un rapinatore, lo fai uomo d'onore, è difficile, perché quello non sa le regole, non ha il sangue, non ha le amicizie. Ok, qualcuno ci può arrivare, ma molti sono stati usati, poi messi da parte. Naturalmente io le chiedo, queste sono le sue conoscenze fino a quando ha iniziato a collaborare nel 92, però non ha risposto ancora alla mia prima domanda sulla Commissione regionale. Per quelle che sono le sue conoscenze in quel momento, in questa ripartizione di competenze che lei ha disegnato in maniera tanto convincente e tanto analitica, la Commissione regionale aveva dei compiti deliberativi in relazione a quali delitti eventualmente? La Commissione regionale, che poi sono i capi delle province, avevano il potere dei grandi appalti e i poteri dei grandi omicidi, non si poteva ammazzare nessuno se non c'era l'ordine della commissione regionale, che poi erano i capi della provincia. Io non posso decidere di ammazzare un poliziotto o un carabiniere senza ordine della commissione, perché quello va a influire nello stato di Cosa Nostra. Ci vuole sempre un ordine.
queste sue conoscenze sulla Commissione nazionale per coordinare anche i rapporti con le altre organizzazioni, 'Ndrangheta e altre organizzazioni di tipo mafioso, a quando risalgono? E voglio capire se lei ha, diciamo, motivi di conoscenza per affermare che questo organismo della Commissione nazionale fosse in vigore, fosse funzionante anche nel periodo di cui adesso noi andiamo a parlare, 91-92. È stato detto specificatamente, cioè una sera io ero alla ICEL Calcestruzzi, tra Barrafanga e Pietraperzia. C'ero io, Borino Micichè, Carmelo Tasca, uomo di Madonia, della famiglia di Gela, e io sono arrivato lì e c'era delle scarpe, delle cose. Mi è stato detto chiaramente, non è una mia immaginazione, mi è stato detto che c'è una commissione nazionale che coordina tutte le cose, okay? Che questa gente si incontra per fare il punto, che è diversa dalle decine che sono fuori dalla Sicilia, perché per fare una decina fuori dalla Sicilia ci vuole l'ordine della regione e della provincia per fare i contatti tra le organizzazioni e il vertice di Cosa Nostra che si riunisce con queste persone. Chi gliel'ha detto dell'esistenza? Chi in particolare lo riesce a ricordare chi parlava dell'esistenza del funzionario? Certo. No, ma mi è stato detto anche altro. Cioè praticamente mi è stato detto che c'è una commissione. Intanto mi scusi, nazionale. Per la commissione nazionale, poi sì. Ampliamo, se lei ha da ampliare il concetto lo amplierà. Sì. Intanto le chiedevo chi le ha parlato dell'esistenza della commissione nazionale, quando, e se lei sa per caso, direttamente o indirettamente, anche se questa commissione nazionale avesse qualcuno che la rappresentasse, che ne fosse il capo, il coordinatore, non so che cosa. Chi fosse? In quel momento che mi è stato detto questa cosa, mi è stato detto che c'era una commissione nazionale, è una commissione che si parla anche con le altre organizzazioni mondiali e che in quel momento avevano fatto capo della commissione mondiale Totorrino. Questo è quello che avevano detto. A Pietraperzia, alla mia presenza c'era Carmelo Tasca e io dicevo ma è un fatto delle decine che ci sono nel mondo? No, è una questione delle organizzazioni. Le decine già appartengono a Riina o a Madonia o a Mariana Gatti, le decine sono un'altra cosa, queste parlano delle organizzazioni. Siamo in che anno, su per giù, e chi le dice? Lei ha detto c'era Carmelo Tasca, ma chi è che parla in questi termini? Parla Borino Micichè. E siamo in che periodo, in che anni? No, fine 91-92. Fine 91, inizio 92. Senta, proprio con riferimento a quel periodo, adesso lei aveva già cominciato a fare un accenno, ma io l'avevo un attimo fermata, no, per poter parlare organicamente di questo argomento. Lei ha notizie in ordine ad eventuali riunioni o comunque determinazioni di Cosa Nostra in quel periodo connesse a strategie legate al rapporto con la politica? Poc'anzi lei aveva già cominciato ad accennare che in quel periodo si sviluppa una nuova strategia di rapporto con la politica. Aveva cominciato a parlare di una permanenza di alcune persone nel territorio di Enna. La prego sul punto, intanto nuove strategie di rapporto con la politica, di essere, nei limiti dei suoi ricordi, il più preciso possibile, il più analitico possibile. Verso settembre, fine estate 91, loro erano riuniti nella provincia di Enna. Per favore, quando dice loro dovrebbe fare nomi e cognomi, almeno la prima volta. Certo. Nella provincia di Enna mi è stato detto dove Riina abitava con la moglie, io lo sapevo quando lui era là, però io per natura non sono un traditore. A me non interessava che qualcuno andasse a finire in galera per io prendere dei soldi. Quando
Sono stato contattato anche dai servizi segreti, non mi sono mai permesso di dire una parola, cose, né di prendere quello, né... Io ho camminato 15 anni senza patente, a me non interessava. Comunque loro erano Riina, Provenzano, c'era Bevilacqua, Saita, questi mi dice quelli che erano lì permanenti. Okay? La strategia era questa. Dice perché ti dovevano confidare a te la strategia? Non era una confidenza. Io ero il fornitore delle armi della provincia di Enna, io ero cresciuto con Borino Micichè e Salvatore Saita, che era il rappresentante di tutta la provincia, e Borino un giorno c'era Bossi a Catania. Voi vi ricordate a Umberto Bossi, che tutti i giorni arrivava alla televisione, diceva che il Sud eravamo degli stronzi, delle merde, a destra, a sinistra. Ho detto, ok, Borino, c'hai a tutti questi qua, chiedegli il permesso che io mi pongo su Catania e ammazziamo a questo qua che ora la finisce. E mi ha detto, oh, ma tu sei pazzo? Ok. No, questo ce l'ha con i meridionali, dice che si vuole staccare di qua e di là, andando l'ammazziamo poi. Dice no, questo è un nostro amico, la strategia è questa, lui è solo un pupo, questa è espressione della massoneria. Il vero artefice della Lega Nord è Miglio, che è uomo di Andreotti. La strategia di Cosa Nostra è che verrà creata una Lega del Sud e la mafia diventerà Stato. Ora, lei capisce quanto... Ok, io ho una cultura piccola, media, magari anche come criminale sono stato medio, però tutta una volta ti vengono a dire questa cosa, tu fai un sussulto sulla sedia, insomma tutte le tue convinzioni in quel momento vengono a cambiare, non riesci, un po' per la cultura che ho, un po' per le cose che non sai, ti trovi davanti a un mondo nuovo. Questa era la strategia dei Corleonesi, questo è quello che mi ha detto Borino Micichè, riuscire a diventare Stato. E questo era quello che portavano avanti, che sarebbe stata creata la Lega del Sud per poter fare sì dell'indipendenza della Sicilia, la Calabria e la Campania. Questo è quello che dicevano, che lo Stato italiano sarebbe stato smembrato per fare sì che noi diventassimo Stato. Questo è quello che mi stava dicendo. E in tutto questo diceva che c'era un'ala della massoneria, cioè il discorso era così grande. Ok, la mia cultura, io sono un autodidatta, la mia cultura è basata sui libri, non sulla scuola. Allora mi sono trovato davanti a cose che ci è voluto un po' per capire, per fare. Questo è quello che mi è stato detto. Senta, ma io volevo capire una cosa. Queste cose gliele dice Borino Micichè. Lei già in quel momento sapeva della presenza di Riina, Provenzano e di altri uomini d'onore nel territorio di Enna e della circostanza che discutevano di questioni politiche, e sapeva se questo Borino Micichè nella permanenza di questi uomini d'onore, tra cui Riina e Provenzano, aveva un ruolo nella gestione della presenza di queste persone nell'Ennese. Cioè io voglio capire se questo discorso che le fa Borino Micichè è farina del sacco di Borino Micichè o se Borino Micichè l'aveva appreso in altre circostanze da altre persone, se era stato deciso, diciamo, l'appoggio a questa linea politica dai vertici di Cosa Nostra. No, Borino Micichè non parlava per sua bocca. Borino Micichè era quello che aveva... Borino Micichè, l'avvocato Raffaele Bevilacqua, Salvatore Saita erano i vertici di Cosa Nostra nella provincia di Enna e erano loro che ospitavano queste persone. Hanno fatto venire i cani dall'Austria per mandarla a caccia, poi non erano a casa di queste persone.
erano a casa del cavaliere Graci, cioè non erano messi in un casolare, queste non sono persone così, queste sono persone che vanno in posti buoni. Borino mi aveva detto che aveva mandato a pigliare dei cani dell'Austria per fare cacciare questa gente, cioè noi ci vedevamo tutti i giorni, o alla miniera Pasquasia, o andava a casa sua, o lui veniva a casa mia, noi era una questione continua di Borino Miccichè, perché poi io avevo un ragazzo che si occupava di apparecchiature per le intercettazioni telefoniche, avevamo un apparecchio che avevo comprato un apparecchio dal Giappone, ero in grado di sapere dove erano i posti di blocco. Questo ragazzo l'ho mandato in uno dei covi con questo apparecchio a far installare questa cosa, poi non si sentiva, siamo andati a Catania a comprare le antenne. Non è una cosa così, io e Borino Miccichè ci vedevamo 50 volte al giorno, se non ci vedevamo veniva a casa, se non veniva a casa ci vedevamo al ristorante, la nostra vita era comune. Allora, e per quello, quindi ora è molto più chiaro, quindi non è un discorso estemporaneo che una volta capita, ma è un discorso che si sviluppa in un periodo di tempo in cui vi vedete più volte e Borino Miccichè è perfettamente a conoscenza della presenza di questi uomini. A parte Riina e Provenzano, Saitta, c'erano altri... Madonia? Sì, Madonia. Un conto è le riunioni, e un conto è che loro passavano la latitanza lì. No, io le chiedo, in queste riunioni fatte per discutere delle strategie politiche, per quello che lei seppe in quel momento, c'erano Riina, Provenzano, Saitta, Madonia... Saitta, questo era il vertice di Cosa Nostra. Madonia significava 3 province, Madonia significava Catania, Caltanissetta e Agrigento, e Enna, significava 4 province, non è Madonia, quello era un uomo importantissimo in Cosa Nostra. Le parlò intanto per queste riunioni, per la determinazione delle strategie politiche, della presenza di mafiosi della zona di Catania e della zona di Agrigento? No, in quel momento lui mi ha detto questa cosa. Quando abbiamo parlato delle riunioni, poi in una fase successiva, quando il caos è incominciato a navigare dentro Cosa Nostra, quando nessuno controllava niente, quando incominciarono a pigliare le decisioni pesanti, io ero a conoscenza di quello che stava per succedere, di quello che succedeva. Ora ci arriviamo. Io e Borino stavamo dalla mattina alla sera insieme, anche con Totò Saitta, con l'avvocato Bevilacqua. Vuole una piccola parentesi, ne ha fatto più volte riferimento, ma chi è questo avvocato Bevilacqua? Da un punto di vista mafioso ed eventualmente da un punto di vista politico, chi è in quel momento? Io ho 58 anni, okay? Come ho raccontato prima la mia vita si svolge sempre attraverso fatti di sangue o perché sono vicino a questo o a quell'altro. Da quando avevo i pantaloncini corti, l'avvocato Bevilacqua era uomo d'onore della famiglia di Barrafranca e uomo di Andreotti, della corrente andreottiana. Si chiama Raffaele Bevilacqua, sono stato al suo studio, abbiamo mangiato insieme, ha regalato i quadri a mia moglie, noi avevamo rapporti interpersonali molto pesanti, anche se il mio punto di riferimento era Borino Miccichè e Salvatore Saitta, lui era sempre l'avvocato e ci vedevamo quando dovevamo andare. Lui è stato, e poi era sottocapo della provincia di Enna, cioè lei deve pensare, lei guarda me. Io ho la quinta elementare, Totò Saitta aveva meno di me di scuola e questo ero laureato e un avvocato. Hanno messo un uomo che pensavano di controllare, ma lo sa, i rapinatori sono innamorati dei sordi, anche i mafiosi, ma il rapinatore la sua vita la basa sul denaro, faccio questo, prendo quello. Io vado lì e mi danno questo, come possono mettere in un posto per controllare un'elite criminale come Cosa Nostra? Quello si è comportato male. Ma faceva anche attività politica questo avvocato Bevilacqua? Sì, era un uomo democristiano, era della corrente andreottiana.
torniamo a queste riunioni e a quello che le dice Borino Miccichè su questa strategia. Mi vuole spiegare meglio, se ne è in grado, i riferimenti alla massoneria nella determinazione di questa strategia ed eventualmente in che modo esponenti massonici stavano cercando di aiutare il realizzarsi di quel progetto? Mi scusi, però prima le volevo fare... Prego, intanto risponda, poi le faccio un'altra domanda. No, non possiamo parlare della massoneria in generale, ma hanno creato delle logge che questi sono confratelli, anche se sono uomini d'onore. Quando hanno chiamato a me per fare il massone io mi sono spaventato, perché io ho fatto un giuramento per Cosa Nostra, io sono vissuto in Cosa Nostra. Quando hanno chiamato a me e a Terminio. Prima hanno chiamato a Terminio, che già suo papà aveva 2 incarichi, era uomo d'onore e uomo della massoneria di San Cataldo. Quando hanno chiamato a me, ora lei capisce, come ho raccontato prima, il livello di cultura, ok? Il livello di cose, non sono un dottore, non un avvocato, ok, sono uno studioso, mi piacciono un po' i libri, ok. Mi sono spaventato io, perché dicevo, questi che vogliono da me. Sono andato a Pietraperzia a dire, guarda, così. Da chi è andato? 7 hanno chiamati. Da chi è andato? Io sono andato da Borino Miccichè e mi ha detto, tu entra perché c'è un ordine precostituito che 2 uomini d'onore di ogni paese debbono entrare in questa cosa, perché lì si possono aggiustare molte cose e entra. Ma Borino Miccichè era entrato a far parte della massoneria? Sì, Borino Miccichè era un massone. Da quando? Era il nipote del principe. Era il nipote del principe, Borino. Ma da quando era affiliato alla massoneria Borino Miccichè? No, non mi ha detto la data. Ma è a lei quando glielo propongono? Cioè questo discorso con Borino Miccichè, quando Borino Miccichè dice almeno 2 uomini d'onore per famiglia devono entrare a far parte della massoneria, quando lo collochiamo nel tempo? In che anni? Lo collochiamo... Allora, la faccenda sta in questo piccolo particolare. Sicuramente voi sapete, Sintona, a San Cataldo c'è stato l'uomo che ha ospitato Sintona, che è Gaetano Piazza, massone. Gaetano Piazza viene a lavorare alla Idrofont, perché loro avevano fatto un club, giocavano a carte, hanno cercato la nostra protezione, perché lì frequentava anche Madonia, frequentava il vertice della mafia e molte volte quando giocavano a carte noi mettevamo gli uomini nella terra per non succedere niente. E questo Gaetano Piazza mi propone di fare, c'è un nome, uno per preciso, un'entità. Questo era quello che aveva un nome molto importante a San Cataldo, questo qua. Questo mi propone di entrare in questa cosa che io mi spavento. Vado a cercare notizie, io ora vado a fare un altro giuramento con un'altra situazione, io già ne ho fatto 3, ora vediamo se giuro pure con questi qua, vediamo cosa vogliono. Questa era la situazione che io avevo in mano e siamo, credo, dal fine 89, 90, era una cosa in evoluzione. Ho capito. E per quello che eventualmente lei sa, questa era la volontà espressa da Borino Miccichè, che alcuni uomini d'onore dovevano entrare a far parte anche della massoneria. Ma le hanno mai parlato per nome e cognome di esponenti mafiosi che contemporaneamente erano affiliati anche segretamente alla massoneria? Sì, è stato fatto il nome di Stefano Bondade, è stato fatto il nome di Madonia, è stato fatto il nome di Mariana Gatti, è stato fatto, io lo so per certo perché quello era della mia famiglia, era Terminio, dicevano che
i vertici di Cosa Nostra appartenevano a questa cosa, che l'ordine partiva dall'alto, perché Bonino Miccichè non è che mi poteva dire sì, fallo senza che aveva garanzie. Ci voleva che lui avesse delle garanzie, che sapeva che la cosa era fattibile, se no non... In questi termini ha mai sentito parlare di Rina e Santa Paola? È stato detto che il vertice di Cosa Nostra appartiene alla massoneria, sempre dallo stesso Bonino. Lui parlava, non era noi facevamo strategia, avevamo una conversazione continua. Ma soltanto per capire, quando le parla di vertice le fa anche dei nomi in quel momento? Sì, perché tutto nasce anche dal battesimo di uno dei figli o della figlia di Pippo Madonia, che questo è un massone, fanno questo, hanno un rito, il vertice di Cosa Nostra appartiene a questa cosa. Io accettavo, diceva nome e cognome, certo. Parlava di Mariana Gatti, che ok, io l'ho conosciuto perché sono stato al carcere di Trapani, ma visivamente incontrarlo petto a petto no, sapevo chi era, sapevo, dalle celle ci salutavamo, ma non parlava di Mariana Gatti, parlava di questa gente. E che Piddu Madonia fosse massone gliel'ha detto solo Bonino Miccichè o le risulta in qualche altro modo? Credo che me l'abbia detto Terminio pure, perché un giorno Terminio mi ha detto che Sindona era stato ospitato nella casa di sua nonna, che aveva regalato una Bibbia a suo padre con una dedica e mi diceva che apparteneva alla massoneria. Cioè il discorso era fatto continuo con persone, non con tutti, ok? Non è che puoi andare a affrontare. All'occasione che si presentava cercavi di sapere una notizia in più a destra, sì. Naturalmente io non ho fatto nessun giuramento finché non avevo un ordine ben preciso, se no poi ti fanno giurare, ti ammazzano, cioè prima tu devi avere un permesso preciso che io non ho richiesto. Ok, l'uomo mi ha detto che è tutto a posto, ma io non ho fatto nessun giuramento. Gaetano Piazza l'ho tenuto a chiacchiera un po' e poi... Torno alla domanda che le avevo fatto inizialmente, per quello che lei eventualmente ha saputo, in che modo la massoneria o parte della massoneria stava aiutando il realizzarsi di questo progetto di dividere l'Italia, della formazione della Lega del Sud, questo progetto politico di cui si parlava in quel contesto. Ma la massoneria non è solo un nome, poi hanno nome e cognome, è l'avvocato Mulè, è Rudy Mayra, era l'avvocato Montana, hanno un nome ben preciso i fiancheggiatori dei mafiosi, non è che è un'entità astratta, è un'entità conosciuta che io conosco di persone, le persone che parlo sono persone che io conosco di nome, che io ho contattato per parlare con giudici, con quelli, cioè era un'entità ben precisa, dicevano i nomi che erano schierati. Queste erano le persone, non è che era solo una parola la massoneria, facevano nome e cognome. Che l'avvocato Mulè aveva in mano la magistratura di Caltanissetta e che era amico nostro, che Rudy Mayra era amico nostro ed era pronto con noi. Questi erano i discorsi giornalmente. Naturalmente queste persone io li conosco personalmente per essermi servito nei processi, per questione di... perché un conto è la provincia di Palermo, un conto è la mia provincia e io avevo il potere di andare in uno e parlare. Cioè nella mia provincia io avevo voce in capitolo, potevo andare a parlare direttamente con... Rispetto a questo progetto politico di cui lei ha parlato e di cui lei ha saputo, se non ho capito male, negli ultimi mesi del 91, in che modo, in che cosa si realizzava, lei ha detto, l'appoggio della massoneria? I mafiosi dicono che lo Stato italiano è stato formato
non per una rivolta popolare, perché non c'è stata mai, ma perché la Chiesa, la massoneria e la mafia hanno voluto questa cosa. Ora loro, con lo sbaglio che era stato fatto ai tempi di Giuliano, volevano riportare alle origini la faccenda, essere indipendenti, perché essendo indipendenti si può amministrare il potere giudiziario come ci pare e piace. Questo era, perché non avendo altre sponde, loro già erano preoccupati, studiavano cosa creare dopo Andreotti, la politica nuova che poi è avvenuta, questo è quello che stavano studiando. Ok, poi io sento parlare gli onorevoli, dice che noi abbiamo tutta la terza elementare, la quarta elementare. Piacere che è così, non siamo noi che ci dovremmo vergognare, ma sono queste persone che hanno 5 lauree e che poi vanno a cercare pecorare, caprare, gente che amministra il potere. Le faccio domande ancora più specifiche. In questo contesto... Infatti ora vorrei che cominciassimo a incanalarci, perché io sto dando sfogo ovviamente. Presidente, stiamo parlando di riunioni di... No, per la verità di riunione ancora non abbiamo parlato in un contesto molto più ampio. Vorrei che si cominciasse a parlare, quindi si facessero domande anche un po' più specifiche su questo e che rispondesse in maniera più specifica, non su strategie di carattere generale. Prego, pubblico ministero. Rispetto a queste notizie che lei ha da Borino Miccichè, che dice che in quel periodo gestiva anche la presenza di Riina e di altri vertici mafiosi nella provincia di Enna, su questi progetti politici, lei ha mai sentito parlare di finanziamenti in denaro rispetto a questo obiettivo che si voleva raggiungere? Lei sa sicuramente Cosa Nostra già ha dei soldi suoi. Naturalmente per montare eserciti, cose e conte, dicevano che c'erano delle entità che avrebbero dato dei soldi, ma di preciso questo nome o quello nome, no. Un attimo solo, Presidente. Processo Andreotti, udienza del 12 marzo 1997. Lei rispondeva a proposito di queste vicende, mi ha detto Borino che c'era la massoneria dietro questo passo. Pubblico ministero, quale massoneria? Messina Leonardo, le ho detto quella di Gelli. Pubblico ministero, quella di Gelli, c'erano anche dei finanziamenti? Messina Leonardo, c'erano dei finanziamenti. Lei sa a quanto ammontavano questi finanziamenti? Mi hanno detto che c'erano dei camion pieni di soldi in lire, però il problema è che queste lire non sono italiane, sono libiche. Quindi ci dica, rispetto a questa contestazione che ha un duplice profilo, intanto è vero che la domanda ancora non gliel'avevo fatto, lei facendo la contestazione è venuto fuori il nome di Gelli, è un nome che le viene fatto a che proposito, se le viene fatto in quel momento? Oltre che mi è stato fatto il nome di Gelli, lui diceva che era sceso in Sicilia a parlare con gente che anche era in questo tutto caso posto. questo diceva, dovrebbe essere sempre un po' più preciso, questo diceva è un riferimento. No, questo diceva Borino che Miccichè. significa Borino Miccichè, ma la fonte di questo Borino Miccichè in sostanza lei di volta in volta ce la può specificare un po' meglio? Certo, come che contatti aveva Borino, a livelli superiori questo Borino Miccichè? Borino Miccichè era un uomo della commissione della provincia di Enna E questo lei ce l'ha detto? e aveva ospite il vertice della mafia siciliana nel territorio di Enna. Quando facevano strategie parlava, Borino non parlava per sua bocca, parlava della strategia che avevano. Quindi le riferiva conversazioni avute sostanzialmente con Riina, Provenzano, con quelle persone di cui lei ha parlato prima, con il vertice di Cosa Nostra, certo. che vivevano lei ha riscontri diretti della presenza di queste persone
nella provincia di Enna. Io non sono mai andato a trovarli dove loro erano. Sapevo che erano lì, sapevo delle riunioni quando si sono svolte, ma io non sono andato mai direttamente a trovarli. E su queste riunioni di cui lei ha saputo ci può dare innanzitutto le indicazioni più precise prima poi di rispondere alla domanda che le ha fatto il pubblico ministero, anche per collocarle temporalmente. Certo. Praticamente una delle riunioni loro quando facevano strategia era fino a agosto 91 a salire, e le riunioni più importanti poi, che quella è delle stragi, è stata fatta verso febbraio, inizio di marzo, quando hanno deciso poi l'omicidio del giudice Falcone. Del 92. A quella credo ci arriveremo poi successivamente. Nel frattempo mi riferivo invece a queste prime riunioni in cui si parlava di questa strategia, di questo coinvolgimento della massoneria e di cui abbiamo parlato prima. Per completare la domanda e la sollecitazione del Presidente, mi riferisco a queste riunioni che iniziano da agosto 91 sulla strategia politica. Lei sa se sono state una o più di una in quel periodo? No, loro stavano lì, loro stavano nella provincia di Enna già da settembre 91. E allora il discorso era un parlare di queste persone con Borino che si vedevano tutte le sere. Non era, ok, ci sono state delle riunioni, ma Borino mi metteva a corrente di quello che stava succedendo. Ho capito. Quindi Senta, non erano riunioni, non per perché capire doveva. bene, perché Borino partecipava alle riunioni formali che ci sono state, appositamente convocati, di questa commissione interprovinciale o regionale, oppure le riferisce discorsi avuti in occasione conviviale con queste persone? Per capire un po' meglio. Borino, oltre ad avere a queste persone ospiti, partecipava in alcune riunioni. Mi spiegava che Monachino Giovanni era il pupillo di Riina e quello mi spiegava ogni giorno quando avevamo la possibilità di parlare di questi fatti. Senta, ma a che titolo partecipava Borino Miccichè? Lei ha detto che era presente anche Salvatore Saitta, che mi pare che abbia detto in quel momento era il capo provincia. Borino Miccichè il capo era il consigliere della provincia di Enna. Ho capito. Quindi... È l'uomo che si occupava dell'ospitalità di queste persone. Attenzione a questa domanda, se è in grado di rispondere. Lei ha detto già dall'agosto del 91 erano in provincia di Enna, tra gli altri... Il Ministero, mi scusi, la devo interrompere per rivolgere una cosa. Mi hanno fatto sapere che Salvatore Rina deve andare a sottoporsi alla terapia, quindi io chiedo la sospensione anche di un quarto d'ora, di mezz'ora, per consentirgli dal momento che non rinuncia all'udienza. E allora, dal sito di Milano... Ci sentite? Presidente, buongiorno. È stato rappresentato dalla casa di reclusione, purtroppo il signor Rina l'altra volta, non avendo potuto allontanarsi per assumere la terapia, non si è sentito bene, quindi ha bisogno di una sospensione di circa 20 minuti per potersi recare appunto va bene. Allora facciamo a questo punto punto una pausa, sono le 12:10, facciamo una pausa fino alle 12:15 e poi riprendiamo l'udienza, quindi ci se c'era una domanda in corso... Sì, adesso... se in 2 minuti completiamo questo allora, argomento, così argomento, un attimo soltanto e poi faremo una pausa a breve. Così poi ripartiamo dalle altre Esatto. riunioni. Forse si è già allontanato Rina, perché io non vedo di qua per la verità bene. Sì, si è allontanato temporaneamente, però solo perché doveva... Vabbè, allora riprendiamo dopo, pubblico ministero. Facciamo una pausa di 20 minuti, alle 12:15, 12:10, 12:15 riprendiamo. E allora, riprendiamo l'udienza, quindi nell'aula le presenze sono quelle già indicate, verifichiamo i collegamenti, mi pare di sì, che abbiamo tutti. Sì. Il sito di Milano, Presidente, vuole che... Sì,
Allora, Rina Salvatore è rientrato nella saletta? Sì, Presidente, dal sito di Milano do atto che è presente in saletta l'imputato Rina Ci Salvatore. conferma, va bene. Allora quindi possiamo riprendere dal sito riservato dove si trova Messina. Ci sentite? Sì, siamo qui, Presidente. Benissimo, Siamo allora tutti diamo la presenti. parola al pubblico ministero che può procedere con l'esame. Grazie Presidente. Signor Messina, lei quindi ha riferito della presenza di questi capi di Cosa Nostra nella provincia di Enna in questo periodo, già a partire dall'agosto-settembre del 91. Le volevo chiedere, furono predisposti degli accorgimenti particolari in quel momento, per quanto è a sua diretta conoscenza, per proteggere la presenza di questi soggetti? Lei ha citato Rina che era latitante, Provenzano che era latitante, Madonia che era latitante, dall'eventuale irruzione di forze di polizia. Cioè, vista la presenza di questi soggetti nel territorio, avete predisposto o hanno predisposto, lei è stato coinvolto nella preparazione di accorgimenti per evitare che potesse essere rilevata la presenza di questi latitanti nel territorio di Enna? E poi, se c'è un motivo per cui queste riunioni furono organizzate nel territorio di Enna. Gli accorgimenti erano, prima di tutto, che nessuno sapeva che questi erano là. Io sono una delle persone che è venuta a conoscenza per il fatto solo che io sono cresciuto con Borino Micichè, con Totò Saita, che era il rappresentante provinciale. Poi gli accorgimenti erano in questa fase. Io a casa avevo fatto, come ho detto prima, avevo fatto arrivare un apparecchio dal Giappone che eravamo riusciti, aveva 1000 memorie. Praticamente noi sapevamo i numeri dove si muoveva la polizia e i carabinieri, sapevamo dove loro erano, anche se si spostavano la macchina ci andava dietro, cioè sapevamo dove erano. Poi Borino mi ha chiesto se potevo mandare l'uomo da loro, io ho detto ok, questo è un ragazzo normale, non è un criminale, fai, ma non fare vedere a nessuno. E Remigio Augello è andato con queste persone, è andato con Monachino, Giovanni, in uno di questi covi, dove io non sono mai stato. E il mio uomo sì, io no, perché io non c'entravo, lui era il tecnico, lui è andato lì a montare. Anche abbiamo provato questa macchina una notte per le strade di Pietraperzia, questo naturalmente i cellulari non erano quelli di ora, si sentivano anche i cellulari 450 MHz, riuscivamo a vedere le cose, ma in questi cellulari poi non è che intercetti solo quello che ti piace a te, intercetti tutto, perché questa era una macchina che aveva tante memorie. Siamo andati a giro per Pietraperzia, sentivamo le telefonate delle persone, sentivamo dove era la camionetta dei carabinieri, se c'era. Questo era quello che io ho fatto per loro, oltre le armi. Aspetti. Quindi anche per capire bene, in funzione anche di eventuali riscontri con altre testimonianze già ammesse. Allora, chi era questo Remigio Augello innanzitutto e che cosa aveva predisposto intanto per lei, signor Leonardo Messina, e poi eventualmente, lei lo ha già anticipato, quando Borino Micichè le chiese di mandare da lui questo soggetto. Io avevo montato questo apparecchio a casa, okay? Che era un apparecchio in grado di fare che cosa? In grado di dire, quando io ho messo il telefono ho montato l'apparecchio, cioè in contestuale. E questo era in grado di dirmi se era sotto controllo o no. Anche era un telefono che io non usavo, neanche lo volevo, ma la famiglia è la famiglia, le donne vogliono il telefono, parlano con suo suro, con sua mamma, e questo ha fatto questa faccenda. Chi l'ha predisposto questo?
Chi gliel'ha reso funzionante questo apparecchio e che cosa consentiva di farle? L'apparecchio è stato comprato da me con i miei soldi, comprato da Augello Remigio, che è un figlio di un commerciante, un imprenditore sanghataldese, che nulla ha a vedere con Cosa Nostra, ma a volte mi guidava la macchina, a volte andavamo in giro, era un ragazzo normale. Poi io avevo una sauna a 4 posti, l'ho messa in una dipendenza della villa di sua mamma, andava a fare la sauna lì, cioè mi faceva dei servizi normali, non era che lo usavo per cose. Lui era un tecnico, un fanatico di queste cose e mi ha permesso di comprare questa faccenda, che poi io ho dato a Borino. Cosa le chiese Borino Miccichè e se ed in che modo lei mise in contatto Borino Miccichè con questo Remigio Augello? Borino Miccichè, come ho detto prima, non è che ci vedevamo ogni tanto, noi ci vedevamo sempre. Mi ha chiesto di dare l'apparecchio a lui che gli serviva e di mandare l'uomo per montarlo. Dove era questo covo non c'era molto segnale e Monachino Giovanni e Augello Remigio sono andati a Catania per comprare un'antenna particolare perché avvenisse il contatto. Quindi sono andati comunque a trovare Borino Miccichè, per quello che le risulta. Si sono messi a disposizione di Borino Miccichè, questo Remigio Augello si è messo a disposizione di Borino Miccichè. No, io l'ho mandato io, non è si è messo, io gli ho dato un ordine che lui ha eseguito, è andato nella macchina lì a fare le cose che io gli avevo ordinato di fare. Lui stava tutti i giorni intorno a me, dove ero io era la mia gente, lui stava o con me o in campagna, lui stava dove stavo io. E questa richiesta di Borino Miccichè di avere a disposizione le competenze di questo signor Remigio Augello è di quel periodo, è in relazione alla presenza di queste persone in territorio di Enna? Non solo di queste persone, perché lì c'era anche un gruppo di fuoco che erano i gelesi, era Gianni Passaro, erano gli Emanuello, erano tante persone che si muovevano in questo posto. Ma il periodo qual è, in cui, se lo riesce a ricordare, il periodo in cui Borino Miccichè le chiede mandami il Remigio Augello per fare queste operazioni? Fine 91, inizio 92, perché già io avevo questo in mano per qualche periodo. Quando disse così, perché in che territorio, lei non lo chiese mai da questo Augello, o Augello le disse almeno in che territorio si sia recato per questa operazione? Questo territorio loro lo chiamavano un perse scarpo signore, però io per verità, anche che ho incontrato Madonia nella provincia di Enna, io l'ho incontrato in posti dove io avevo l'accesso, non l'ho incontrato 2 o 3 volte in posti normali, vicino al lago, vicino una tenuta. No, mi riferivo a questo, mi riferivo se lei abbia chiesto mai a questo Augello, ma tu dove sei andato a fare questo, a montarlo? Gliel'ha mai chiesto o lui gliel'ha mai detto, sono andato? Sì. No, lui ha risposto... è successo un fatto più breve. Lui ha risposto che gli hanno detto che era un se persi scarpo signore, poi questo era un uomo normale, gli avranno fatto fare dei giri, delle cose, però successivamente era successo un fatto. Portavo le mie figlie a cercare di imparare a cavallo e Augello mi guidava la macchina, perché essendo non puoi portare pregiudicate, avevo questo ragazzo, mi guidava. E quando siamo arrivati lì c'era Gianni Passero, Emanuello, lui ha riconosciuto anche delle persone che aveva visto. Ma lì dove? In uno dei posti. Siete arrivati lì dove? Nella provincia di Enna, in una tenuta nella provincia di Enna. E più in particolare in che zona della provincia di Enna, che è vastissima? Lui mi dice che il posto era vicino a Idone, ora io nel posto non sono stato. No, scusi, lei ha detto ora che andavate insieme, eravate in macchina, siete andati lì e lui ha riconosciuto dei posti o delle persone? No, io ho detto che io facevo andare a cavallo le mie ragazze, che la macchina me la guidava Augello, sotto San Cataldo, c'era questo che aveva una tenuta con i cavalli,
e io imparavo le mie figlie a innamorarsi degli animali, e quando siamo arrivati lì c'era Lillo Rinaldi con i gelesi e Augello ha detto uno di quelli era lì, che era Gianni Passero. Questo non l'ha incontrato con me nella provincia di Enna, l'ha incontrato con me sotto San Cataldo. Procediamo allora, pubblico ministero. Lei poi ha avuto occasione di parlare con Borino Miccichè per sapere se questo intervento tecnico, diciamo, di Remigio Augello fosse stato effettuato e che se avesse, diciamo, se era andato a buon fine, certo, in qualche modo. Sì, era andato a buon fine, ci voleva solo allungare l'antenna perché il posto non era recettivo. Loro sono andati a Catania, Augello e Monachino Giovanni, e hanno fatto, certo. Ho capito. E con lo stesso Augello, invece, che non era un uomo d'onore, l'abbiamo capito, no. Lei ha commentato questo suo intervento da Borino Miccichè? Cioè ha detto, ha saputo che c'era andato, perché da Borino Miccichè ha saputo che c'era andato e che era andato a buon fine. Ha riparlato con Remigio Augello di questa cosa? Sì, era andato tutto bene, abbiamo lasciato l'apparecchio lì, l'abbiamo provato una notte dentro Pietraperzia, Augello stava sempre con me, io sapevo tutto, lui non è andato di testa sua, è un ragazzo che io gli ho detto di fare una cosa e l'ha fatta, e poi loro l'hanno preso in consegna e sapeva tutte le cose, che funzionava, tutto a posto. Quindi è l'apparecchio che lei prima aveva che è stato messo a disposizione di Borino Miccichè? L'apparecchio era mio, l'avevo comprato con i miei soldi. Ho capito. Senta, volevo chiederle se, ed eventualmente da chi, quando e con quali particolari, lei venne a conoscenza di una riunione in cui si parlò e si decise di uccidere il dottor Falcone. C'era un sentito tra di me e Borino Miccichè. Borino Miccichè aveva queste persone e io ero caduto un po' in disgrazia con Pippo Madonia per la storia dell'omicidio di Ciccio Iannì e lui ha cercato di farmi rimontare la china. Io non avevo fatto niente di male, però questo si era offeso, ok, è andata così. Borino Miccichè mi diceva che alla prima occasione avrebbe proposto me per fare qualche cosa, per entrare nelle grazie di nuovo di questa persona. Da me si sono rivolti due piccoli imprenditori di San Cataldo del Partito Comunista. Avevano PDS, una cosa del genere, ora in particolare preciso. Loro si sono rivolti a me perché io ero amico di uno dell'ufficio collocamento che era di Pietraperzia e sapeva l'amicizia tra me e Borino, Volpi. Lui l'aveva raccomandato a me perché questi avevano vinto un piccolo appalto, credo per fare una scuola a Pietraperzia, e loro si volevano mettere a posto, non volevano mandare le loro macchine lì, senza che avessero l'ordine di Cosa Nostra. Questi si sono rivolti a me. Siamo a inizio 92, io ho chiesto appuntamento con Borino, sono andato a trovarlo con queste persone per presentargli, per dire che l'accordo qual era. L'accordo era che il calcestruzzo l'avrebbero preso da Borino, il materiale l'avrebbero preso a Barrafanga, se c'era bisogno qualche operaio si sarebbero interessati per le franchesi e che avrebbero fatto un piccolo regalo, ok. Ma quella mattina che io ero là, Borino mi chiamò in cucina e mi disse che non poteva trattenersi con me a mangiare, dato i rapporti che io avevo interpersonali con Borino, perché c'era una riunione in corso della commissione regionale. Mi scusi, quindi lei va... Anche... Aspetti. Lei quindi va con questi due imprenditori di San Cataldo, sì, giusto? È così, sì. E va di mattina, di pomeriggio, di sera, e dove va a trovare Borino Miccichè? Io vado a casa di Borino Miccichè. Dove? Nell'abitazione dove abitava con la moglie. Che si trovava?
Si trova all'entrata di Pietraperzia venendo di Capodarso. Ho capito. E quindi discutete con Borino Miccichè e con questi due imprenditori di questa vicenda dell'appalto? Certo, loro l'appalto l'avevano vinto per gli affari suoi, Sì, però ma si volevano mettere in a regola posto. perché poteva succedergli un guaio. Poi che succede? Questi due se ne vanno, che succede? Non... No, questi due rimangono nel salone e io e Io direi Borino faccia anche il nome di andiamo. questi, perché No, potrebbe essere... lei se lo ricorda Sì. il nome? Uno si chiama Carruba, erano due, uno si chiama Carruba. Sono ragazzi che mi conoscevano da quando eravamo ragazzini. E l'appalto era a Uno si chiama Pietraperzia, Carruba. No, l'appalto era a Barra Franca. Barra Franca, va bene. Andiamo avanti. Lei, la ditta non se ricorda la cooperativa come si chiamasse? No, gli direi... Mai sentito parlare lei di una cooperativa Clesan di San Cataldo? Se lo sa, però non... Può essere che quella, però non me lo ricordo con sincerità. Comunque, Ma sono in grado di riconoscere le persone che erano con me. siete andati a casa del Miccichè, fate questo discorso, diciamo, si volevano mettere a posto, per così dire, poi che cosa succede? Sì. Succede che facciamo 4 chiacchiere, ci spostiamo nella cucina, loro rimangono seduti là. Nella cucina arriva Monachino, Borino mi informa che c'è una riunione in corso della commissione e mi fa nome e cognome delle persone che stavano, non di tutte, mi dice alcuni nomi. Mi dice che c'era Totorrina, Santa Paola, Bernardo Provenzano, Madonia, e mi fa un nome che per me sino a quel momento io dicevo questo cosa, e dice c'è uno che si chiama Angelo Barbero. Va bene, e poi dice non ti posso portare a mangiare, mantieniti in zona questa sera, ok? La sera della riunione ha una data ben precisa, perché io avevo una relazione con Isabella Piazza, che era la figlia dell'avvocato Piazza. Quella sera io prendo questa donna, ho un Mercedes, e mi mantengo nelle zone dove mi aveva detto Borino. Mi disse mantieniti nella zona di Pergusa che se c'è di bisogno ti chiamo, ti faccio chiamare. E io mi gironzolavo con questa macchina e questa donna è un professore di musica, perché se casomai loro si portano la macchina e io resto dove devo restare. Chi era il professore di musica, se ne ricorda il nome? Ora, ci penserò tra un minuto, è un nome che non... Era uno che faceva la musica, un ragazzo per bene, uno che suonava. E che succede? Solo che girando c'era un posto di blocco e ci ha fermato la polizia. Ok, ci ferma la polizia, noi siamo a posto, non abbiamo niente, ci tiene un po', prende informazioni, dopodiché ci lascia andare, noi andiamo... come eravamo rimasti con Borino, vai verso lì, che c'era un bar che faceva una specie di piano bar, eravamo lì. Dove avviene questo fermo, chiamiamolo così, in termini certamente non giuridici? Dove eravate quando la polizia vi ferma? In che zona eravate in particolare? Eravamo al bivio di Pergusa, per andare a Enna Alta, per andare verso il lago. Alla biforcazione c'era una giuria della polizia che ci ferma, normali controlli, Sì. però lei capisce, fermano a uno che è imputato di omicidio, a una che aveva questioni con gli stupefacenti e ci hanno tenuto un attimino in più, dopodiché ci hanno lasciato andare perché noi non avevamo niente, siamo stati lì 10 minuti per controlli e io mi sono spostato e sono andato lì, non ho cambiato quello che dovevo fare, io ho continuato a farlo. E questo avviene la sera stessa in cui, della giornata in cui le aveva detto
Borino Miccichè della riunione della commissione regionale e le aveva fatto quei nomi. Abbiamo capito bene? Sì, dottore. Poi andiamo avanti. Intanto, per non tornarci più, due questioni. Lei ha detto ci spostiamo nella cucina e Borino Miccichè mi dice questa cosa, c'era presente anche, mi pare che ha detto Monachino Giovanni. Questo Monachino Giovanni chi è e se era uomo d'onore e se sente pure lui questa cosa e se, lei lo sa, era a conoscenza, diciamo, della pregressa presenza di personaggi importanti di Cosa Nostra in quei territori. Monachino Giovanni è il braccio armato di Borino Miccichè, uomo d'onore della famiglia di Pietraperzia, di quello che naturalmente io non ho visto con i miei occhi. Diceva che era lui che portava la roba a questa gente, che Totorina aveva una simpatia per questo ragazzo, che lui era un ragazzo buono, questo era quello che mi diceva. Lui era alla presenza delle discussioni che abbiamo fatto tra me e Borino Miccichè. Ho capito. Non ho capito bene, anche per la precisione della trascrizione del verbale. Lui diceva che era quello che portava le cose a Totorina, che l'aveva preso in simpatia. Questo lui diceva era Monachino o Borino Miccichè alla presenza di Monachino? Era Borino Miccichè parlando con Monachino, ma quando io mi vedevo con Borino Miccichè ero io, Borino Miccichè, Monachino Giovanni e Potente Mario. Questi quattro eravamo gente che ci vedevamo tutti i giorni, o la mattina alla miniera, o il pomeriggio, o la sera. Queste erano persone che noi stavamo sempre. Potente Mario apparteneva pure a qualche Potente famiglia. Mario è il cugino di Borino Miccichè, apparteneva alla famiglia di Pietraperzia, che è scomparso. Bene, quindi siamo arrivati a questo controllo della polizia. Lei dice dopodiché io me ne torno comunque a casa, giusto? No, io mi fermo come d'accordi perché la polizia era lì, non era per me, loro avevano un posto di blocco, ci hanno fermato, era la mia macchina, dopodiché 10 minuti ci lasciano andare perché avevano fermato altre macchine e io mi reco più avanti in un bar dove dovevo mantenermi se veniva a cercarmi Monachino o qualcuno dei ragazzi. Questo era l'accordo. E che succede quella sera e cosa succede eventualmente nel giorno successivo o 2 giorni dopo? Qualche giorno dopo ci vediamo, io gli domando che è successo e lui mi dice, E lui, per dire la verità, anche in questo caso Borino lui, Miccichè, Borino Miccichè. Noi ci incontriamo una prima volta dove io ero in compagnia di Giovanni Emma e avevo un appuntamento sul fiume Capodarso, su un tragitto di strada. Ci fermiamo 2 minuti, non è che mi doveva informare, però noi eravamo in sintonia con lui, lui non aveva diritto o dovere verso di me di informarmi. Però quella sera io scendo dalla jeep, io non andavo con la mia macchina, lui era con la sua e dice quello che è successo. Dice hanno deciso di uccidere il giudice Falcone e Gaspare Mutolo. E io gli dico, e io? Se no lo fanno loro, non c'è niente da intervenire noi. Giustamente per me, ok, io avevo rimontato la china, mi volevano affidare la famiglia, ero il capodecina, però questo è quello che è successo. Riesce a ricordare intanto materialmente chi le dice hanno deciso di uccidere il giudice Falcone? La mia conversa era sempre con Borino Miccichè. Ok, io, Borino Miccichè, Potente, i miei rapporti giornalieri erano con Borino Miccichè. Senta, lei riesce a ricordare ora che giorno della settimana era quando siete andati con i 2 giovani della cooperativa di San Cataldo a casa di Borino Miccichè e che giorno della settimana era quando Borino Miccichè le parlò della riunione, della decisione di uccidere il giudice Falcone? Questo sarebbe difficile.
Questa è una questione difficile perché io a sapere il giorno perfetto è difficile. Posso dire solo che la sera della riunione io sono stato fermato dalla polizia e ci deve essere un verbale, perché io non ero un uomo qualunque, ero uscito per un omicidio a scadenza termine e avevo una donna, pur essendo che è la figlia di un avvocato, che era dedita alla cocaina, allora era una conosciuta, anche se era figlia di un avvocato era... La mia domanda può sembrare fin troppo analitica, però è giustificata dal fatto che lei, sentito nell'ambito del processo per la strage di Capaci, ha riferito l'episodio, in particolare ha dichiarato: non le leggo tutto, ho portato dei ragazzi di una cooperativa comunista di San Cataldo che dovevano fare un lavoro a Barrafranca, volevano avere la sicurezza che non gli succedesse niente. Non è che io, sì, questi ragazzi li conoscevo dal paese, ma non sono stati loro a chiamare me, è stato Bonaffini, che era un democristiano di San Cataldo. Mi ha detto: senti, questi ragazzi hanno questi problemi, vediamo di fare qualcosa. Io li ho portati a casa di Borino, naturalmente già Borino era informato. Quella mattina che sono arrivato, era un sabato, Borino mi disse... Un attimo, Ministero, che forse l'avvocato... Scusi, dottore, era solo per sapere specificamente il verbale, perché lei ha detto strage di Capaci, però per avere i dati. Allora, io il verbale, io questa frase che è riportata testualmente, la leggo esattamente, signor Presidente, dalle sentenze che sono state acquisite agli atti, avendo acquisito autorità di cosa giudicata, e in particolare... Ecco, indichiamo la pagina in modo che possano seguire anche le altre... Purtroppo, diciamo, io almeno qua ho la stampa informatica e non c'è la pagina. Però questa è nella sentenza di primo grado, è riportata testualmente la trascrizione. Quindi sentenza di primo grado per la strage di Capaci. Presidente, mi permette di intervenire, chiedo scusa, sono l'avvocato Di Peri, per un discorso di equità. Se va bene questo metodo, e per me va bene, della lettura di parti di sentenze definitive, ricordo che però la Corte, quando io ho voluto riportare qualche brano della sentenza dei giudici nella parte in cui è definitiva... Qua non si tratta di riportare, di fare una contestazione soltanto su uno specifico... Ma utilizzando non un verbale di interrogatorio, ma utilizzando un verbale, la sentenza. Verbale. È riportata, anzi Presidente, sono in grado di precisare che nella sentenza si riporta la trascrizione e poi si riporta anche la dicitura confronta verbale del 24 febbraio 96. Ecco, vabbè, quindi abbiamo il riferimento al verbale. Sì, Presidente, io sono d'accordissimo, 24 però anche io febbraio, leggevo il verbale contenuto nella sentenza. Prendo atto che si può fare. Purché ci sia il riferimento al verbale, in questo caso l'abbiamo, in modo che anche le altre parti evidentemente possano avere il riferimento. Ripeto, non è una sintesi testuale riportato tra virgolette, altrimenti non avrei nemmeno tentato, diciamo, la contestazione. Niente, quindi qua intanto si fa riferimento, perché la domanda era se ricordava il giorno della settimana, al fatto che era un sabato. Lo rileggo? Sì, rileggiamo perché nel frattempo ci eravamo... Quella mattina che sono arrivato era un sabato, Borino mi disse, naturalmente prima della cosa noi avevamo dei progetti che erano miei e del Borino. Borino, dopo che abbiamo fatto entrare persone nel salone, ci siamo salutati, eccetera, eccetera. Sì, comunque la domanda riguardava il giorno, quindi nel frattempo possiamo... mi scusi Presidente, poi io avevo chiesto anche quale giorno fosse della settimana, quello successivo. Immediatamente dopo lei ha dichiarato: successivamente il lunedì ci siamo incontrati alla miniera Pasquasia con Borino. Veramente io ero interessato a sapere le cose e Borino in quella circostanza mi disse che era stato deciso di uccidere il giudice Falcone e io gli dissi: ed io? E allora, Messina. Solo che io il giorno non me lo posso ricordare. Non lo ricordo. Oggi comunque. io non mi posso ricordare oggi che quel giorno era sabato. Da quel giorno della dichiarazione sono passati 10 anni. Abbiamo sentito che era 2004. E riesce comunque a indicare se effettivamente trascorse
tra l'indicazione della riunione e il momento in cui lei seppe dell'oggetto della decisione, un periodo di tempo così, lei allora indicò 2 giorni. Così ma breve. oggi mi pare che ha detto la stessa cosa, ha parlato di 1 o 2 giorni, quindi siamo Senta, nei termini. lei oggi ha detto, poc'anzi ha detto, che Borino Miccichè le disse che era stato deciso di uccidere il giudice Falcone e Mutolo. Ho capito bene? Gaspare Mutolo. Sì, dottore, è Gaspare Mutolo. Lei, intanto questo riferimento, intanto lei chiese, perché un giudice, Falcone, e Gaspare Mutolo, che in quel momento era un mafioso, lei chiese particolari, in particolare sulla motivazione. Io ero interessato a una posizione. Ok, oggi io sono un uomo diverso, però lì se mi avrebbero chiamato io sarei andato. Io ero interessato che loro prendevano me a fare il lavoro, appunto. Ero interessato, essendo che non potevo allontanarmi di Cosa Nostra, è meglio pigliare il potere Messina, di perché nuovo, il senso della domanda del pubblico ministero mi pare sia diverso. Lei innanzitutto questo Mutolo lo conosceva, sapeva chi era Mutolo? Di nome. Quindi Non ho mai incontrato fisicamente io a Gaspare Mutolo. Quindi cosa sapeva allora, non oggi evidentemente, ma allora quando le fu detto Mutolo, lei cosa sapeva di Mutolo? Allora, di Mutolo sapevo che era stato lui a insegnare a Luciano Liggio a tingere i quadri, si diceva tutto che Luciano Liggio si tirava questa cosa dei quadri, ma i quadri la cosa gliel'aveva imparata, si rideva un po' di questa cosa, che l'avesse imparata Gaspare Mutolo, questo era. Io fisicamente a Gaspare Mutolo non lo... Ma sapeva se era un uomo d'onore, se apparteneva a Cosa Nostra? Sì, sapevo che era un uomo d'onore, questo e quello, ma io non l'ho avuto né presentato né conosciuto fisicamente prima di sapere il nome. E non le fu detto? Chiedo scusa Presidente, Sì. sempre dal sito riservato, volevo soltanto dire che è arrivato l'avvocato titolare difensore del signor Messina, l'avvocato Sante Foresta. Ne diamo atto a verbale. Allora, prego Messina. Cioè lei di Mutolo non le venne in mente di chiedere o a che cosa si riferisse, a che cosa si riferisse questo riferimento, perché si parlasse di Mutolo? No, Per lei era soltanto quello che aiutava Liggio al dipingere i quadri o c'era una qualche... non le solleticò la curiosità questo riferimento? No, io ero interessato a prendere parte alla fase operativa di un'operazione grossa per rimontare la crina, per riprendere il posto che avevo prima e comandare il paese, perché sennò non potevo uscire, non potevo andarmene e allora è meglio lottare sino alla fine e via. E io quando abbiamo parlato lui mi ha riferito che quello che era stato deciso era questo e questo. Non mi puoi dire perché. Di Falcone perché? Perché lo sapevo. E qua siamo tra febbraio e marzo del 92, lei ha detto. È così? Sì, è così, signor Presidente. Per cercare di restringere un po', di precisare un po' meglio, lei ricorda se Lima fosse stato già ucciso all'epoca di questo discorso? No, penso di no. In questo momento non riesco a memorizzare se è stato prima o dopo. Pubblico Ministero, prego. Senta, ma lei aveva mai dichiarato in altre circostanze che nel corso di quel colloquio il Borino Miccichè fece riferimento anche a Mutolo, oltre che al dottor Falcone, come vittima designata? Penso di sì. Non so se è avvenuta la trascrizione o no, perché a volte tu parli a ruota libera e poi non sai, ok, lo vedi all'ultimo che ti fanno leggere il verbale, però non vai a dire questo particolare non è stato messo o è stato messo, perché io leggo, se sono le mie parole, magari sono stato 3 ore, 4 ore seduto, o 5, o un giorno, o 2,
dopo quando leggo il verbale non vado a cercare il particolare se avevano scritto Mutolo o no. Però noi abbiamo qui i verbali intanto di due dibattimenti in cui lei è stato sentito lungamente anche su questa riunione, anzi fondamentalmente su questa riunione, processo per la strage Capaci, e poi anche l'argomento è stato affrontato con le sue risposte alle domande del pubblico ministero nel processo Andreotti, e il riferimento è stato sempre questo colloquio con riferimento alla comunicazione della determinazione di uccidere il dottor Falcone. Per questo le chiedevo se lei, quindi in questi dibattimenti, parlando dell'episodio, lei ha fatto riferimento esclusivamente alla comunicazione che era stato deciso di uccidere il dottor Falcone. Mutolo. Invece la comunicazione. Ora ho precisamente davanti gli occhi cosa è successo e mi è stato riferito che in quella riunione avevano deciso anche di uccidere Gaspare Mutolo. E anche successivamente a questa comunicazione, lei ha già risposto alla domanda del Presidente, in quel momento lei non chiese ma perché Gaspare Mutolo o per quale motivazione particolare, ma anche successivamente alla riunione lei è tornato più sull'argomento Gaspare Mutolo? No, era un nome per me, perché poi non è una persona che io conosco o ci ho avuto da fare, cioè proprio niente, io l'ho visto attraverso il giornale in fotografia, io non lo conosco fisicamente, non l'ho visto mai, non mi è stato mai presentato, non so niente di Mutolo. Alla sua domanda, ed io, come rispose Borino Miccichè? Lei ha spiegato qual era il senso della sua domanda, ed io, come se lei appunto si proponesse per partecipare ad un... Io e Borino Miccichè avevamo una strategia. La strategia era che io ho avuto una piccola defezione con Madonia di una competenza. Nel frattempo nel paese era cresciuto un altro ragazzo che è Terminio, che è cresciuto con me, che lo hanno fatto entrare in Cosa Nostra, quasi non c'era nessuno, lo ha affiliato Madonia e Lorenzo Naro. È entrata una specie di questione che non c'era, chi doveva pigliare, ma io non ero interessato più a niente, né al posto, né a questo né all'altro. Mi era allontanato qualche tempo a non seguire le cose, ma questo pigliava campo. Io sono vivo perché Borino Miccichè mi ha coperto, se no io morivo, perché quello doveva pigliare campo era il figlioccio di Madonia, non perché c'era una questione. Ma chi era? Come si chiama? Hanno creato... Chi era? Terminio. Terminio è Terminio Cataldo, uomo d'onore della mia famiglia, che poi è stato il rappresentante e il consigliere provinciale della provincia di Caltanissetta, figlio di Niccolò Terminio, uomo d'onore e capomandamento della famiglia di San Cataldo. Signor Messina, lei è stato abbastanza chiaro, almeno a parere del pubblico ministero, sulle motivazioni per le quali lei, diciamo, ha fatto la domanda. Io le ho chiesto se a questa domanda, in quella circostanza o successivamente, Borino Miccichè diede una risposta. Cioè lei sostanzialmente domandava: ma io posso partecipare, devo partecipare? E le motivazioni le ha spiegate. Borino Miccichè le ha risposto in qualche modo? Borino Miccichè ha detto che l'incarico lo dovevano fare loro, con gente loro, non con gente esterna a loro, che non avevano bisogno di gente, punto. Questo mi è stato detto, che era tutto a posto. Lei capì che intendeva riferirsi gente loro a chi? Per quello che lei ha capito? A quelli che avevano preso la decisione. A quelli che avevano preso la decisione. Ah, certo. Beh. Ma c'è anche... Vedete, i discorsi che facevamo erano tanti. Quando poi abbiamo parlato anche della Daura, sia Miccichè sia Carmelo Tasca dicevano che c'erano anche dei gelesi all'attacco alla Daura, al mare, a Falcone. Cioè, il vertice ha deciso e mandava gente fidate loro che avevano nelle mani e non voleva gente estranea. Senta, ma mi scusi, lei sente nel 92, quindi
sul ricordo è, anche se approssimativo, tra febbraio e marzo, della determinazione di uccidere il dottor Falcone. Ma io le chiedo, ma negli anni precedenti lei ha sentito fare in Cosa Nostra e da personaggi anche di vertice di Cosa Nostra discorsi di tipo diverso, e cioè che in quel momento, in quegli anni precedenti, il dottor Falcone non doveva essere ucciso? È vero, abbiamo affrontato questo discorso perché un giorno sono andato a pranzo con Giovanni Brusca e tutti ci aspettavamo che di un giorno o un altro questo lo ammazzavano. Loro sapevano dove andava la pizzeria, ok, le scorte, ma le scorte con gli uomini di Cosa Nostra durano poco, perché loro sono 3 e Cosa Nostra ha un esercito di 1000 persone, non è che può tutelare nessuno. E loro sapevano, e mi hanno detto che in quel momento non era motivo di essere ucciso, se no ne avrebbero fatto un eroe e lo dovevano lasciare stare. Questo non me l'ha detto uno qualsiasi, questo esce dalla bocca di Giovanni Brusca. Da Giovanni Brusca. Quando le hanno detto che Giovanni Falcone in quel momento non doveva essere ucciso perché se ne sarebbe fatto un eroe? Lo riesce a ricordare? Sì, io sono stato portato a casa di Angelo Sino, ero io e Ferraro Salvatore. Dovevamo andare in un appuntamento. Siamo andati alle porte di Partinico, all'entrata c'era un'officina dove è arrivato una jeep che c'era... come si chiama questo? È venuto un uomo che ci ha preso, uno conosciuto, che ora gli dirò come si chiama, non me lo ricordo. Ci ha messo sulla macchina e siamo andati da Giovanni Brusca. La cosa vertiva per un appalto che c'entravano ditte di San Cataldo e hanno portato me lì per chiarire la cosa. Poi siamo andati a mangiare in una tenuta di Giovanni Brusca e quello che ha cucinato sono io. Dice, cucina? Dice, Manardo ha fatto il carcere, sa cucinare, e ho cucinato io. Quello che ci ha preso è Baldassare Di Maggio. Siamo andati in un ristorante tipo La Botte, siamo stati lì seduti un po', che loro dicevano che si poteva stare perché erano gente affidabile, dopodiché ci siamo spostati perché doveva venire uno della provincia di Trapani che non è venuto e noi ci siamo spostati ad andare a mangiare in campagna da Giovanni Brusca. E in quel momento che si parlava, come vi ho detto anche prima, è un momento della riunione, poi noi non dovevamo riunirci, aspettavamo questo uomo che doveva dire qual era l'appalto che io mi dovevo interessare per parlare con alcune ditte della mia provincia per fare delle cose, per avere dei ribassi. Questo uomo non è venuto e noi siamo andati a casa di Giovanni Brusca a mangiare. E in una di queste converse diceva che abbiamo affrontato il discorso Falcone e Giovanni Brusca diceva che questo non doveva vivere perché in questo momento non l'avrebbero ammazzato, punto. Non l'avremmo ammazzato perché è parte integrale di Cosa Nostra, se prendono una decisione la prendono per tutti, anche per me. Aggiunse qualche cosa perché non si doveva uccidere? Perché non era il momento per ucciderlo? Lui disse che quello non era il momento perché ne avrebbero fatto un eroe, era una cosa negativa, lo sapevano dove andava, cosa faceva, tutto, ma in quel momento non lo qual è volevano questo ammazzare. momento? Quando risale? Esatto. La domanda è stata fatta al pubblico ministero ma mi pare che non abbia risposto. L'anno se lo ricorda? Questo è stato fatto, questa manciata credo intorno all'80, fine 86, 87, questo è, io avevo una macelleria, sì, 86, 87. Senta, sul punto, esame dibattimentale nel processo Andreotti, pagina 19, soltanto per le date, perché poi lei rispose in questo modo: nel 1989, fine 1989, incontrai Giovanni Brusca a San Giuseppe Iato, ero io, Salvatore Ferraro, avevamo un appuntamento con Baldassare Di Maggio.
siamo entrati in questa officina e poi siamo andati in questo incontro, cioè tutti ci aspettavamo una reazione di Cosa Nostra nei confronti di Falcone e Borsellino. Cioè dice: come mai voi vi aspettavate una reazione? Sa, io sono stato detenuto con Pino Savoca. Il pubblico ministero la interrompeva e le diceva: mi scusi, lei ha detto 89? E lei conferma: sì, 89. Praticamente io sono stato detenuto con molti, con Leggio e con molti altri, ed era una cosa che si aspettavano tutti, cioè era una cosa che si discuteva di fare. E allora, alla prima occasione, siccome che mi avevano sempre parlato di questo Brusca, la prima volta che siamo andati a San Giuseppe Jato, eccetera, eccetera, se i difensori possono controllare. Va bene, comunque... No, aspetti, mi scusi, forse... Io ho detto: come mai ancora non era successo niente? Come mai ancora non si erano messi le mani a uccidere Giovanni Falcone? Mi disse che in quel momento Cosa Nostra non poteva fare un martire di quest'uomo, che tutto sarebbe andato per il verso giusto, perciò lo dovevamo lasciare stare. Il pubblico ministero chiedeva che cosa significasse per il verso giusto. Alla pagina successiva Brusca dice, questa è la risposta di Messina Leonardo, che in quel momento non bisognava toccare nessuno perché tanto il maxi processo in Cassazione sarebbe andato a finire bene e bisognava non fare, lei così si esprime, Falcone e Borsellino. Questo ricordo che lei ha consacrato nel 97 circa la datazione di questi discorsi nell'89 è corretto? Lei è in grado di confermarne la correttezza oggi? Perché oggi lei poc'anzi ha detto fino 86-87, se non ricordo. Sì. Io confermo le mie dichiarazioni, ma deve capire che a volte... Cioè in grado oggi, Messina, visto il pubblico ministero le ha ricordato le dichiarazioni rese in precedenza, quindi nel 97, quindi parecchi anni or sono. Allora aveva datato 89, fine 89, oggi lei ci ha parlato 86-87. Vista questa sollecitazione alla sua memoria, è in grado di fare mente locale e dirci se è in grado di collocare meglio temporalmente questo incontro con Brusca? Anche con riferimento ad episodi, per esempio nell'89 lei è stato scarcerato, abbiamo appreso, prendiamo dalla nota che ci ha dato il pubblico ministero, lei era stato scarcerato a maggio dell'89, si ricorda se era stato detenuto prima, se era con riferimento a questa... La data, signor Presidente. Prego. La data a oggi non riesco a dire era l'89 o l'87, è difficile. Potrei dire è in grado per esempio di ricordare se quando c'è stato questo discorso era già avvenuto l'attentato della Daura oppure ancora no? Ma credo che non era avvenuto. Non era avvenuto. Il pubblico ministero proceda. Sempre rispetto a questa contestazione che le ho fatto, è in grado di dire se in quell'occasione, quando Giovanni Brusca le disse, lei lo ha ripetuto oggi, non bisogna ucciderlo perché altrimenti se ne fa un martire, fece anche riferimento, come lei ha dichiarato nel verbale nel processo Andreotti, al fatto che comunque in Cassazione si sarebbe aggiustato tutto per il maxi processo? Cioè ricorda la contestualità di questi due argomenti: non bisogna uccidere Falcone perché se ne fa un martire e tanto si aggiusta tutto in Cassazione, così come ha dichiarato nel 97? Il discorso era contestuale, non era un discorso staccato. Noi stavamo parlando di Falcone e loro hanno detto di stare sempre tranquilli e che le cose sarebbero andate a buon fine in Cassazione. Questo è quello che mi è stato detto anche di Giovanni Brusca, cose che io già sapevo dal mio rappresentante, da Madonia, di gente che io avevo contatti giornalmente. Senta, ma quella è l'unica occasione in cui lei si è recato a San Giuseppe Jato a incontrare Giovanni Brusca? Sì, sono andato altre volte, ma sono andato a casa di Angelo Seino, non sono andato da Brusca. Poi con Baldassare De Maggio stavamo insieme ad Agrigento, a San Cataldo.
Lei poc'anzi ne ha fatto un semplice cenno, ma poi abbiamo noi chiesto di parlare di un altro argomento e quindi si è fermato. Lei si è mai direttamente occupato o comunque è venuto a conoscenza di un progetto di Cosa Nostra, sempre in quel periodo, sto parlando, io le chiedo negli anni 90, 91, 92, di procurarsi la disponibilità di ingenti quantitativi di armi, anche da guerra? Sì, io avevo un'autorizzazione, perché io sono stato a Como e volevo formare una decina con gli uomini sanghataldesi a Como. Ho preso contatti con gente del mio paese che poi erano criminali e mi era stato detto da Calogero Marcenò che lui e suo fratello avevano giurato per l''ndrangheta. E questo progetto era sfumato, ma noi eravamo amici. Allora io frequentavo Marcenò perché sono stato a Como diversi mesi, ho conosciuto Peppe Mazzaferro, il regionale, ma una sera siamo andati in un posto e c'era Baldassare Ruvolo che parlava con Marcianò in mia presenza di un acquisto di armi perché i calabresi avevano parecchie partite di armi e Marcianò mi dice prima che diamo le armi vediamo se appartiene al lato giusto come di Cosa Nostra. Io sono sceso giù, ho chiamato Terminio, ho parlato anche con Salvatore Ferraro e mi hanno detto ma che mi potevano dire è del lato giusto, va bene, le possono dare, dipende dal livello che si toccava, loro non volevano sbilanciarsi e così è stata fatta una commessa. Poi io ho comprato armi per i Barra Franghese, per l'avvocato Bevilacqua, per Totò Said, per Borino Micichè, poi eravamo in trattativa negli ultimi tempi perché è sceso Marcenò, perché i calabresi erano in grado di darci quello che noi cercavamo a grosse quantità. Loro sostenevano che doveva passare una nave che dovevano scaricare, bastava dire cosa volevamo che loro ci avrebbero dato quello che cercavamo. Bazooka, che era nel nostro possesso, pistole, l'acquisto era sui Kalashnikov, ne abbiamo presi parecchi per diversi milioni. E questo in che periodo? Io sono stato, sono arrivato a Como, ora non mi ricordo se era il 5 o il 6 90, giorno 5 o giorno 6 del 90, di gennaio. Comunque c'è il libretto perché andavo a firmare alla caserma di Appiano Gentile, firmavo 3 volte al giorno. Ma poi, questo per quanto riguarda la sua esperienza a Como, questo discorso con i calabresi che si dicevano in grado di fornire quantitativi ingenti di armi perché sarebbe passata una nave che loro potevano scaricare, a quando risale? Risale in quel periodo, nel 90. Poi abbiamo avuto, quando sono ritornato, negli ultimi tempi sono stato nello studio dell'avvocato Bevilacqua con Marcenò per fare una trattativa come doveva avvenire il pagamento e le cose. Loro sostenevano che erano in grado di comprare tutto ed era 91. Calogero Marcenò è sceso in Sicilia, io l'ho portato allo studio dell'avvocato Bevilacqua dove era presente Borino Micichè, Totò Said. Lui era un ragazzo del mio paese, era cresciuto con me, ma già gli acquisti l'avevamo fatti, alcuni acquisti l'avevamo fatti per diversi milioni. Ora non mi ricordo se era stato 150 milioni, 80 milioni, la cifra ora mi sfugge. La consegna è stata fatta a Lomazzo, vicino tra Milano e Como. Sempre sui tempi, che capisco possono essere, diciamo, il punto dolente della memoria.
pagina 218 dell'esame nel processo Andreotti. Pubblico Ministero. Allora, l'avvocato Raffaele Bevilacqua può chiarire, era a conoscenza del fatto che ad Enna nel settembre, ottobre, novembre del 91 erano riuniti questi componenti della commissione interprovinciale e che parlavano di questo progetto politico? Messina Leonardo, certo, era a conoscenza del progetto politico ed era presente alla riunione dove c'ero io, il rappresentante della provincia di Enna, Borino Miccichè e Marcianò, per l'acquisto di tantissime armi. Pubblico Ministero. Senta, lei sa se c'è un rapporto, un legame, un nesso tra questo progetto politico e l'acquisto delle armi? Messina, ma guardi, chiaro non me l'avevano detto, però il problema è questo, per comprare una nave di armi non è una cosa che può interessare un paese, perché io a loro le armi gliele avevo dato per circa 70 milioni, ha voglia di fare cose, però il problema è che quando si vuole comprare una nave di armi non è più un problema di un paesino, che può essere Pietraperzia, può essere San Cataldo, può essere un altro. Il problema è che quando si incomincia a volere comprare 1 miliardo e 800 milioni di armi, la cosa si comincia a complicare. Quindi questo è sulla domanda che il Pubblico Ministero le fa, sulla base delle sue precedenti risposte, sull'esistenza di un legame tra il progetto politico di cui lei apprende, e lo ha ripetuto anche oggi, a fine 91, diciamo, e questo acquisto prospettato della nave di armi. Non so se sono stato chiaro. È chiaro, signor Giudice. Io ho portato Marcianò lì alla presenza di queste persone perché dovevano comprare tutta la nave delle armi. Io dovevo spostarmi su Roma con i soldi e con le cose perché il contatto ero io, perché c'era in mezzo l''ndrangheta e l''ndrangheta. A volte le organizzazioni tra di loro non possono dire noi siamo disarmati e noi abbiamo questo. Si servono di pedine, una di queste pedine ero io. E questo è la verità. Naturalmente un paese come San Cataldo dove le deve mettere 1 miliardo e 800 milioni di armi? Era una cosa nel progetto, tra i discorsi della separazione della Sicilia, tra la massoneria, tra ammazzare a quello, tutte queste armi servono a un sistema per fare la guerra, non servono a un paesino, a Miccichè e Lorenzo per ammazzare, Le Borio per ammazzare una persona. Queste non c'è bisogno di comprarne una nave. E poi questo discorso dell'acquisto delle armi dai calabresi, questo della nave, è sfumato e se sì perché, se è sfumato? Borino è morto e a me mi hanno arrestato. Noi eravamo pronti a fare, aspettavamo solo la chiamata e arrivare lì come qua. Ma io non conoscevo solo Marcianò, io conoscevo il suo capo regionale, conoscevo i suoi uomini, conoscevo le sue possibilità, non conoscevo solo uno. Ho capito. Quelli sono del mio paese. Fino a quando lei è stato arrestato e Borino Miccichè è stato ucciso, era ancora in piedi questa possibilità? Era in piedi, Borino è stato ammazzato il 4 aprile 92 e io sono stato arrestato il 17 aprile 92 e i discorsi che si facevano erano questi. Ho capito. Sì, però forse è meglio che ci precisi cosa è avvenuto tra l'ottobre 91, quando appunto si concordò l'acquisto della nave, e l'aprile del 92, visto che lei ha detto era ancora in piedi, e quindi qual era il problema? Perché non... Aspettavamo che ci chiamavano, naturalmente già la prima consegna di 70-80 milioni, ora io non mi ricordo la cifra precisa, era stata fatta. Lei ha detto è stata fatta prima dell'incontro dell'ottobre 91 con Bevilacqua o dopo? Sì. No, già era stata fatta una consegna e eravamo successivamente a cercare di comprare tutto quello che c'era. Quindi prima dell'incontro con Bevilacqua, poi c'è questo incontro dell'ottobre-novembre 91 e poi cosa avviene dopo, sino all'aprile del 92? Siete rimasti in attesa? Aspettavamo che ci chiamavano. Rimasti in attesa? Certo, aspettavamo che la cosa si concludesse. Baldassare Ruvola ha comprato le sue armi, io ho comprato le mie, per Borino e gli altri. Aspettavamo che la cosa si concludesse.
Dovevano preparare i soldi, non è solo una questione a voce, ok, siamo mafiosi, indranghetisti, ma i soldi sono i soldi, c'è una commissione, tu devi pagare, io ti prendo questo e ti do questo funziona così. Senta, devo tornare un attimo su quello che le disse Borino Miccichè sulla riunione in cui era stato deciso di uccidere il giudice Falcone. Volevo un chiarimento su una frase che lei poc'anzi ha detto testualmente, l'ha detta anche altre volte, ma intanto quello che ha detto ora. Mi disse della presenza di Rina, Provenzano, Madonia, mi pare ha fatto il nome di Saitta e poi un nome che non avevo sentito, che io ho inteso Angelo Barbero. Ma non è questo che voglio sapere, voglio sapere una cosa. Lei ha detto, mi disse i nomi di alcuni dei presenti, non di tutti i presenti. È vero, ho capito bene? A me ha detto chiaramente, c'è una riunione della Commissione. La Commissione non può iniziare con alcuni. I nomi che erano stati fatti, mancava Mariano Agate da Trapani, nei nomi, non nella riunione. Lui ha detto alcuni nomi. E mancavano i Ferro, Occhi per loro di Agrigento. Santa Paola l'aveva detto, Totò Saitta era presente, Madonia era presente, quelli di Palermo erano presenti, mancava Agrigento e Trapani. Ma non perché non erano presenti, perché lui non mi ha detto tutto. Mi ha detto c'è una riunione in corso, così. E fece quei nomi, però prima aveva detto che era una riunione della commissione provinciale, della interprovinciale, giusto? Sì. Regionale. Senta, andiamo avanti. Allora, ha riferito di queste riunioni, delle sue conoscenze, riunioni su progetti politici, non ripeto quello che ha detto, e riunioni addirittura per determinare l'uccisione del dottor Falcone. All'inizio della sua deposizione stamattina ha detto di avere quasi subito iniziato a collaborare con il dottor Borsellino all'epoca alla Procura di Palermo. Intanto lei ricorda su per giù quanti interrogatori rese allo stesso dottor Borsellino prima della strage del 19 luglio? Diversi interrogatori, ma a volte non veniva, a volte era lì perché io ero in una caserma della polizia, a volte veniva anche la sera prima che l'indomani successe le cose, veniva lì per salutare, perché io ero in una caserma, lui aveva questo modo di intrattenere i rapporti interpersonali, lui non si permetteva mai di fare domande, cose, quando si apriva il discorso, ma magari scendeva, a volte c'erano le mie bambine, lui era disponibile perché la situazione che io vivevo era precaria, un po' quando uno prende una decisione come quella mia è complicato. E allora lui cercava di parlare. La sera prima eravamo appoggiati alla finestra dello ci siamo salutati. Lui lo sapeva che doveva morire, perché ha detto che non ci vedevamo più. Io gli ho detto ci rivediamo, ho detto, ma perché io mi riferivo alla riunione che non avevano fatto il suo nome. E lui invece dice no, credo che non ci vediamo più. Era, quando poi ho sentito le cose, dicevo, evidentemente sapeva cosa lo aspettava. Lui ha fatto con Ali Quo diversi interrogatori, con Teresa Principato, ora a dire 3, 4, 10 sarebbe difficile per me, però ne ha fatti diversi. Senta, ma al di là delle verbalizzazioni degli interrogatori che noi
abbiamo controllato, possiamo controllare, la Corte potrà eventualmente controllare in futuro. Lei, dato anche che ora ha detto che alcune volte i contatti col dottor Borsellino erano anche precedenti all'interrogatorio vero e proprio, ha mai riferito al dottor Borsellino sue conoscenze, diciamo, fuori verbale? In particolare, ha riferito, e se sì, in che termini, le vicende di cui ha parlato oggi, cioè la riunione di Enna per eliminare il dottor Falcone, le riunioni di Enna per il progetto politico, i rapporti di Cosa Nostra con la massoneria? Non voglio suggerire altri argomenti, ma al di fuori di quello che è consacrato nei verbali col dottor Borsellino, lei al dottor Borsellino questi argomenti ed eventualmente anche altri li ha riferiti fuori verbale? Noi parlavamo per ore, okay? Fuori verbale si parlava, a volte si pigliava un caffè, lei sa perfettamente che il dottore fumava parecchio e a volte ci spostavamo per parlare e io, come con lui, come con il dottore Mancanelli, a volte per pigliare un caffè, questi hanno il mestiere dentro, ti fanno a volte fuori dal verbale ti fanno una domanda e io rispondevo e dicevo delle cose, non è niente di verbale, era una conversazione tra due persone, non era un vero e proprio interrogatorio. Io gli ho spiegato come erano tutte le cose, come era questo, come era quell'altro, quello che lui mi domandava o nella conversazione veniva fuori, io sono stato pronto a dire. È vero, ma non precedeva l'interrogatorio. A volte lui era allo SCO e mi veniva a salutare. Una volta mi ha portato i cannoli perché c'erano le bambine mie. Non era che lui veniva lì, insinuava e poi interrogava, no. A volte veniva per salutare, stava 5 minuti perché magari doveva andare in qualche altro posto e magari aveva questa gentilezza personale di essere così delicato con le mie bambine che oggi sono donne mature e questo. Non c'era prima dell'interrogatorio, faceva una furbizia, una cosa, no. Ma io non le sto chiedendo questo. Però vorrei una precisazione per una frase che ha detto poco fa, quando ha detto la sera prima rispetto a che cosa? Quando le disse non ci verremo più, eccetera. La sera prima che morisse. Lui era allo SCO. Quindi parliamo della sera precedente, del sabato precedente alla strage di Via D'Amelio. Prego, continuiamo. In realtà, chiediamo se è certo di questo, al riferimento, dove vi trovavate. C'è sicuro che l'indomani... Io ero detenuto dentro una caserma della polizia. Ora, può essere un giorno prima o 2 giorni prima, questo non lo posso dire con certezza, ma lui veniva, è stato immediato dopo che è andato via di là, se ho passato un giorno è morto. Lui era appoggiato alla finestra, io me lo ricordo come ora, parlavamo di questa faccenda e lui diceva che non ci vedevamo più. Signor Messina, mi ascolti, io le rifaccio la domanda, non le avevo chiesto cosa le dicesse il dottor Borsellino o tantomeno cosa le domandasse il dottor Borsellino a verbale o fuori verbale. Io le ho fatto un'altra domanda, vorrei spiegarmi bene e sono certo che lei capirà la domanda. Lei che cosa ha detto eventualmente al dottor Borsellino fuori verbale? Perché le sto facendo questa domanda e l'ho fatta questa domanda anche con riferimento ad alcuni fatti specifici che lei ha dichiarato in altri processi e anche oggi. Le riunioni di Enna, i progetti politici, la decisione di uccidere il dottor Falcone, il ruolo della massoneria, i rapporti tra uomini d'onore e la massoneria. Lei questi discorsi che poi risulta, Presidente, quindi non anticipo nulla, dalla sentenza definitiva di Capaci, risulta che la verbalizzazione di queste vicende sulla riunione è di qualche mese successivo.
solo di pochi mesi, e poi chiederò anche a Messina perché, ed è anche nella sentenza c'è una spiegazione, una valutazione sull'attendibilità di Messina anche su questo punto. Io volevo capire, queste cose che oggi lei ha detto e che in quei verbali dall'1 al 17 luglio non ci sono, lei comunque le ha dette fuori verbale al dottor Borsellino, ha riferito altre cose? Io intanto gli dico come è iniziato, così per arrivare alle date. Da me prima erano venuti i magistrati della procura di Caltanissetta. Ok, ora gli spiego come si è svolto l'interrogatorio, così è chiaro. Quando sono arrivati lì, 2 di questi erano spaventati, perché si trovavano davanti a uno che sapeva le cose della loro zona. Ok? Volevano parlare di un fatto a caso. Okay, abbiamo iniziato a parlare. Allora, dal 24 giugno arrivare a luglio mi sono trovato io con persone che non sono partiti da dove dovevano partire. Io ho subito interrogatori e ho risposto, e queste persone erano spaventatissime. Dopodiché, siccome lei capirà che io non... Ok, ho poca scuola, ma questo non vuol dire che sono un cretino. Quando io mi sono posto davanti e vedevo l'atteggiamento anche dei 2 magistrati, io ho chiesto di parlare con Paolo Borsellino, e con Paolo Borsellino abbiamo affrontato i discorsi che c'erano da affrontare, e io sono stato... Naturalmente io rispondo a delle domande. Ho un fiume in piena, lei capisce che non è che posso buttare tutto in una serata. Io ho subito tra processi e cose 2600 interrogatori, non è che io posso in un giro di 48 ore dire al dottore Borsellino. Io con il dottore Borsellino eravamo entrati, anche perché l'ho chiamato io ho dato le carte degli appalti al dottore Borsellino, a un uomo che mi fa, lei oggi mi può dire perché non l'hai data a Polino o a Celeste? Ok, non erano i magistrati che io cercavo di... Quando ho visto il tipo di interrogatorio che volevano fare, io mi sono trattenuto. Ma la domanda, scusi, Messina, abbiamo che questo lei era stato già chiaro sin dall'inizio, però la domanda che le ha fatto il Pubblico Ministero adesso è una domanda più precisa, più specifica. Su determinati argomenti, prendiamo per esempio anche questa riunione del febbraio-marzo 92 di cui ha parlato, in cui si decise di uccidere Falcone. Lei ne ha parlato al dottor Borsellino per quello che è il suo ricordo? Se non lo ricorda, ma ricorda di aver detto, abbiamo parlato di tutto. Io gli ho aperto tutto. Le rifaccio ancora la domanda. Anche di questo argomento in particolare, per esempio? Anche di questo argomento. Quindi lo ha Poi riferito. le verbalizzazioni. Sì, prego, continui. Anche dell'argomento della riunione. Ok? Gli avevo parlato anche che nella riunione non c'era il suo nome, ok? Questo era quello che avevo parlato con il dottore Borsellino, perché gli interrogatori sono una fase, poi c'è una fase che è la trascrizione, che a volte passano mezz'ora, 40 minuti, un'ora, si piglia un caffè. Benissimo. Io non ho mai fumato e si parla di tutto. Gli altri argomenti per i quali le ha fatto la domanda il Pubblico Ministero, cioè le riunioni della fine del 91, e dei progetti politici, per così dire, tra virgolette. Anche di questi ne ha parlato? Certo. Allora, possiamo procedere con l'esame. Allora anche il terzo argomento, riunioni, è dell'aspetto dell'interessamento massonico all'appoggio a questo progetto di Cosa Nostra. Ne ha parlato pure per quello che è il suo ricordo. Quindi delle prime riunioni... Ho parlato delle cose, dato il personaggio che avevo davanti, io ho parlato delle cose più forti che potevo parlare, di quello che sapevo delle riunioni, della strategia, della politica, quello che avevo da parlare ho parlato al dottore Borsellino, anche così, fuori di interrogatorio. Ho capito. Ma non è, io gli dico una cosa, lei sa, sicuramente non lo sa, lei sa come la polizia ha preso Madonia? Io un giorno ero depresso e mi sono caduti la barba, le unghie dei piedi, i capelli. Il dottore Manganelli è venuto dove io passeggiavo, ha portato il caffè, i biscotti, siamo stati 2 minuti, una mezz'oretta a parlare,
Dopodiché lui era un poliziotto, il suo lavoro era la polizia, non è fare il psichiatra a me, ha portato il discorso su come quando se sapevo qualcosa, dopo 4 giorni l'hanno preso perché io gli ho detto si tiene in contatto con il telefono con questo. E così è stato. Mi hanno fatto sentire una voce, era quella di Madonia e l'hanno preso. La conversazione a volte vertiva su questi termini, a volte fuori dai verbali. Bene. Senta, rispetto, quindi finalmente abbiamo chiarito che lei comunque questi argomenti, anche fuori verbale, li affrontò col dottore Borsellino. Questo ne sono sicuro, perché io, quando lui diceva che non tornava più, io gli ho detto che nella riunione non era stato deciso il suo nome. Ok, forse ho fatto uno sbaglio, io gli ho dato una sicurezza che non avrei dovuto dargli. Io dicevo, nella riunione hanno parlato di Tizio e Caio, non mi hanno detto c'è Borsellino, se no, ok. E la sera di Borsellino questo discorso l'abbiamo affrontato anche con il dottore Serra, fuori dai verbali, perché giustamente lei capisce, dopo la morte di Falcone hanno colpito Borsellino, questi sono venuti giù, erano arrabbiati, ma io ho detto io non posso dire cose che non avevo sentito dire. E questa è la faccenda del dottore Borsellino. A queste sue notizie, riguardanti anche oggettivamente fatti gravi e poi la riunione per uccidere Falcone, in quei momenti riguardava un delitto avvenuto nemmeno 55 giorni prima, quando lei incontrava il dottor Borsellino. Borsellino reagì in qualche modo, disse qualcosa? Lui era nervoso, come lei sa fumava una sigaretta dietro l'altro, lui era venuto solo per salutarmi. Dopodiché abbiamo affrontato questo discorso, che lui stava per andare via e mi ha detto che non l'avrei più visto. E io gli ho detto ma no, è una cosa così, e invece lui era nervoso. Ma non disse qualcosa o non ricorda niente lei? No, ha detto solo che era arrivata la sua ora, lui sapeva di morire. Aveva detto specificatamente che non sarebbe non tornato per non salutarmi o non vedermi, non c'era più tempo, che era finito il tempo. Senta, poc'anzi lei ha, ma non soltanto poc'anzi, questo risulta anche dai verbali precedenti lei ha detto che ha consegnato anche dei documenti al dottor Borsellino, ha detto poc'anzi carte di un appalto, di che cosa si trattava? Praticamente io ho seguito personalmente diversi appalti dell'Istituto Tecnico per Geometri e per altri, però per l'Istituto Tecnico di Geometri, siccome c'è stata una variante, abbiamo fatto vincere una ditta di San Catardo, io mi sono fotocopiato tutti i documenti dell'appalto, e il ferro e il cemento, e siccome dovevamo fare in modo che vincessero gli Anzalone, così è stato fatto, si sono associati con altri e io avevo tutto il papello e anche i documenti dell'antimafia che avevo mandato a alcune ditte fuori gara, perché gli avevo sottratto il certificato antimafia che mi aveva dato Gianfranco Occhipinti, che era un politico della provincia di Caltanissetta. Sono stato alla provincia, mi ha dato le buste di Stanganelli, ora non so Stanganelli e Caponetto, comunque di 2 ditte, che io ho levato i certificati antimafia e li ho riportati alla provincia. La gara si è fatta, quelle 2 ditte che davano disturbo non potevano partecipare perché non c'era il certificato antimafia, e ha vinto la ditta che Cosa Nostra aveva identificato, che erano gli Anzalone di San Catardo. Ma questo appalto era stato indetto da quale ente, da quale stazione appaltante? Era dalla provincia di Caltanissetta. Dalla provincia. Ed era per la costruzione di una scuola? Era l'Istituto Tecnico per Geometri. Bene. E questo, diciamo, queste le avete messe a verbale queste cose, vabbè, poi lo dimostreremo. Certo, sì, ma non solo a verbale. Io, siccome quando c'è stato il pagamento, io ho preso i soldi sia dei politici sia di Cosa Nostra.
È un mio modo di fare, io conservo tutto. Io sono uno che sta attento a tutte le cose. Quando mi hanno dato la tangente me l'hanno portata con le fascette della banca. Mi sono trattenuto le fascette della banca che alla consegna di quelle carte c'erano anche le fascette di quale banca avevano preso i soldi gli Anzalone, che era una banca di Sommatino. Senta, signor Messina, credo un'ultima domanda. Dalle sentenze definitive in atto, questa di appello, si evince, non so se il Presidente mi autorizza a riferire il dato specifico, è proprio della sentenza che è passata in giudicato, non è una trascrizione che noi abbiamo dato, ma se è un argomento da sottoporre a oggetto di una nuova domanda, intanto potremmo fare la domanda e poi eventualmente sì, va bene. sollecitare la memoria se non c'è. Allora, lei che poc'anzi ha detto che di queste riunioni, del progetto politico, della riunione di Enna del febbraio-marzo parlò al dottor Borsellino, ha detto fuori verbale, e che ha spiegato tutto il suo rapporto anche con il PM di Caltanissetta competenti in quel momento. Lei ricorda quando verbalizzò per la prima volta, ha già detto che lo disse prima della strage, ma verbalizzò per la prima volta la vicenda delle sue conoscenze sulle riunioni di Enna? Se ne riesce a ricordare, se fu... O comunque dopo quanto tempo rispetto per esempio alla strage di Via D'Amelio? Esatto. No, non gli dico, gli direi una bugia, la data No, la data non interessa, ma anche perché tra l'altro l'abbiamo, da quello che capisco, già si ricava dalle sentenze, ma passò un mese, 2 mesi o altro tempo, non so se è in grado di ricordarlo, se non lo ricorda comunque. No, non sono in grado. Le leggo soltanto, se il Presidente mi autorizza, un passo della sentenza di appello della Corte d'Assise di Appello di Caltanissetta, quella che poi è passata in giudicato. Se riguarda la motivazione no, possiamo noi prendere la data del primo verbale e così Risulta che lei a verbale ha messo la vicenda della riunione di Enna in data 1° dicembre 92, dopo il trasferimento dei suoi parenti avvenuto tra il 18 e il 20 novembre 92. Ecco, allora, sulla base di questa indicazione la sua memoria è più precisa? È così. Io avevo un accordo e l'accordo vertiva su un fatto, che se avessero ammazzato uno dei miei familiari, la collaborazione, anche se mi avrebbero ammazzato in carcere, non l'avrei fatta. Finché i miei parenti non sono stati portati al posto sicuro, io non avrei accettato niente. Perché per me era un punto già, ho rovinato la vita a 50 persone. Ma questo accordo lei l'aveva fatto con chi? Con Manganelli, con il dottore Borsellino? Con lo Stato. Certo. Con lo Stato No. avrà parlato con qualcuno? Cerchi di essere un po' più... Certo, dottore, certo. Praticamente io, per dire la verità, ho mandato a chiamare Casabona. Ok, Casabona ha portato Manganelli, perché uno deve essere preciso, perché sennò... Sì. Manganelli è venuto, io sapevo di chi si trattava, il nome. Ho chiesto di essere trasferito nella mia città, a San Cataldo, cosa che hanno fatto subito, che è nel mio quartiere dove sono cresciuto, e lì, quando abbiamo incominciato a parlare, io sapevo chi avevo davanti. Okay. Quando abbiamo parlato di questa cosa, io gli ho detto che le cose che chiedevo era che la mia famiglia non succedesse niente, difatti loro si sono mossi subito. I miei familiari erano guardati a vista finché non li hanno trasferiti. Questo è quello che è avvenuto. Io non ho chiesto né questo, datemi questo, io non ho chiesto niente. Non avevo niente da chiedere, io non sono venuto qua per mangiare o per soldi. Io sono venuto qua per cercare di migliorare la mia vita, di quello che posso e di essere, di cambiare. Il resto non mi interessa.
Va bene, grazie, io non ho altre domande al momento. Altri pubblici? Quindi abbiamo completato. Messina. Io Buonasera, avvocato. ho bisogno di qualche precisazione sulle date. Una prima precisazione che le chiedo è la riunione a Enna della commissione provinciale di cui lei ha parlato. Regionale. Regionale? Sì. No, regionale. almeno quella di cui abbiamo parlato. Sì. Regionale o interprovinciale, come è stata definita in altre occasioni. È avvenuta ricorda la data? Il giorno si può solo verificare con il fermo di polizia che ho avuto, il giorno perfetto, la data non la ricordo, il giorno tot non lo ricordo. No, il giorno, il mese, l'anno. Questi per la verità le ha già detti. Il mese... Prego Messina, lo ripeta, comunque l'ha già collocato approssimativamente stamattina. La riunione si è tenuta a fine di febbraio e primi di marzo. Di quale anno? Del 92. Io forse avrò sbagliato e ho appuntato agosto-settembre del 1991. No, si riferiva avvocato. No. Sulla riunione, no, non è 91... necessario che risponda Messina, perché su questa riunione di cui lei sta parlando sicuramente ha parlato febbraio-marzo 91. Ora, anzi semmai, riunione a Enna. Mentre precedentemente c'era stata l'altra riunione, quella di cui lei parla, settembre 91, si riferiva ad altra riunione, sempre regionale, ma non questa. E in quella allora chiedo del 91, lei sa che cosa fu deliberato? Quella nel 91 c'era la strategia politica di Cosa Nostra. La nuova struttura politica, la Lega del Nord, che sarebbe nata la Lega del Sud, che tutti va bene, ci dovevamo adeguare a questa... Va bene, lei ha parlato di Martelli, insomma questa sarebbe la riunione, questa è di agosto-settembre del 91. Febbraio-marzo del 1992 invece sarebbe la riunione sempre tenutasi a Pergusa, questa volta non più a Enna, per deliberare l'uccisione. No, avvocato. Pergusa è Enna Bassa. Sì, lo so. La riunione loro l'hanno tenuta in un feudo, non era né a Pergusa, io come ho detto, io sono stato fermato con la macchina a Pergusa, che è a Enna Bassa, è la città di Enna. Sì. Io ero a Enna Bassa, al bivio per andare all'autodromo di Pergusa. E cosa sarebbe stato deciso in questa riunione che dice lei? Questo per la verità ha risposto. Comunque, lo ripeto, comunque la decisione l'ho già detto più volte. È stato deciso l'eliminazione del dottore Falcone. Questo lei lo ha saputo sempre da Borino Miccichè, no? Non solo, da Borino Miccichè, da quelli che erano con lui, che lui ha partecipato alla riunione. La questione di Madonia e della sua famiglia di San Cataldo, chiamiamola Contrasto, in seguito all'omicidio da lei eseguito di Gambino, che conseguenze portò nei suoi confronti da parte, si intende, della famiglia mafiosa e dal mandamento? Cioè dire lei... Sono stati... Dica. Sono stati due momenti differenti. Sì. Uno è stato l'incarico, mentre io sono andato a trovarlo nella provincia di Enna, mi ha dato l'incarico di uccidere Peppe Gambino. Pido Madonia. Madonia Giuseppe, Pedro Madonia. Sì. Ok, che è omicidio che io ho seguito. Io e le persone vicine a me,
le persone che stavano nella mia corrente, abbiamo eseguito questo senza avvisare la famiglia né il rappresentante, nessuno. Abbiamo eseguito l'omicidio e basta. Successivamente, quando io lo andavo a trovare a Bagheria, mi ha dato un altro incarico, che dovevo uccidere Ciccio Iannini. Okay. Io, con l'esperienza di prima, che poi mi sono trovato in galera a affrontare la discussione con la mia famiglia, tu senza di noi non puoi fare a destra e a sinistra, anche se ti danno un incarico tu ce lo devi dire, io l'ho comunicato a Lorenzo Naro, che era il mio superiore. Io ero il sottocapo e lui era il rappresentante. Ok, io mi ero schierato con altre persone, ma io dovevo avvisare. Lorenzo Naro ha sfruttato questo piccolo particolare, quando io non mi sono voluto adeguare a una loro decisione, ha comunicato a Madonia che io gli avevo fatto questa competenza. Non poteva agire su questa confidenza. Alla prima occasione ha chiuso il paese, visto che non eravamo d'accordo, e ha messo a tutti a riposo, la famiglia di San Cataldo è stata sciolta e a me, personale, mi ha dato un incarico. Lorenzo Naro deve stare vivo, perché se tu sciogli la famiglia non mi puoi dare più ordini, e Lorenzo Naro moriva dopo 2 minuti, mentre invece il patto è ok, sciolgo la famiglia, ma Lorenzo Naro e tu hai l'obbligo di tenerlo in vita, se succede qualcosa ne rispondi della tua persona. Ci sono state questo tipo di cose. Senta, e Terminio, che era pure di San Cataldo, si inserisce in questo momento di disaccordo, di scioglimento della famiglia di San Cataldo da parte del capomandamento della provincia? E questo per... Non vertiva la discussione tra me e Terminio. Io come sottocapo della famiglia di San Cataldo sono stato avvisato al ritorno del mio lavoro che c'era una riunione della famiglia in corso. Allora io ho detto può essere che è una cosa urgente, mi hanno fatto cercare in tutto il bar dove andavo io, ma io ero arrivato dalla miniera tardi. Quando sono arrivato alla riunione la discussione vertiva su affiliare come uomo d'onore Vassallo Calogero, che era il cognato di Cataldo Terminio, e io ho detto non vedevo l'urgenza di questa cosa, perché potevate fare una riunione formale, avvisavamo anche i calì, perché lì non c'erano i calì, che io sono gli uomini con cui sono cresciuto, che poi sono i miei parenti. Allora, se io accettavo questa discussione senza i calì, ok, ci sarebbero state da quell'altro lato discussioni, tu sei andata a riunione, non ci hai avvertito, tu sei il sottocapo, insomma, senza sapere che io non ne sapevo niente. È incominciato da lì, io mi sono opposto quel giorno e poi lui l'indomani mi ha chiamato e mi ha detto o accetti o io vado da Madonia. Vai, è andato da Madonia a spifferare quello che io gli avevo confidato. Aveva fatto una tragedia, perché io, come se un figlio confida le sue cose al padre, lui è andato lì, ma questo era 84 anni. Questa è la faccenda. Sì, ma la riunione di cui sta parlando lei in seguito allo scioglimento da chi fu organizzata? Da Piggio Madonia? Io quando sono arrivato a Pietraperzia mi è stato detto che c'era una riunione della commissione interprovinciale. Non mi è stato detto chi è stato l'uomo che ha chiesto la riunione, perché le riunioni vengono chieste da qualcuno, o del capo regionale, o del sottocapo, di qualcuno vengono chieste. Non mi è stato detto. Sì, ma lei, se era commissione interprovinciale che si riuniva a Pietraperzia, lei aveva titolo per essere invitato e per parteciparvi? Io ritengo di no. No, faccia rispondere. Ma tutto che perché anticipare. Io appartengo a un'altra struttura, cioè io appartengo al gruppo Madonia nella provincia di Caltanissetta. Io non ho detto mai che sono stato invitato alla riunione, né che ho partecipato, io ho detto solo che il volere mio e del gruppo dei Prezzesi era, se facevano un'operazione in zona, di pigliare parte all'operazione. Non ho capito allora, o faccio confusione io o sì.
Lei ha detto poc'anzi che all'ultimo momento tornava dal lavoro e ha appreso ed è andato a una riunione della famiglia di San Cataldo. Poi ora ha detto che era una riunione interprovinciale, quindi della commissione, e lei non Io, era avvocato, stato ho risposto invitato e non aveva alla sua titolo. domanda. È che lei mi ha parlato di Terminio Cataldo e io gli ho spiegato il perché siamo entrati un po' in contrasto, perché mi avevano cercato per la riunione del mio paese, dove io ero sottocapo. Sono capito. due momenti diversi, due riunioni diverse. capito Quella era bene. del mio paese. Ora lei sta inserendo invece, io le avevo fatto questa domanda, volevo sapere se c'erano stati dei momenti di tensione o lei era stato estromesso dalla famiglia per nominare Terminio. Ora lei sta introducendo invece una riunione a Pietraperzia della quale io non le ho chiesto, della commissione interprovinciale. È un'altra cosa, perciò... Per la verità mi sembra gli sia stato chiesto proprio di una riunione della commissione interprovinciale. Comunque abbiamo noi... No, interprovinciale. Tanto è vero che mi pare che sia stato detto non aveva titolo, ha aggiunto lei. Sì, Quindi giacché il riferimento giacché, evidentemente era... quindi ha parlato di commissione interprovinciale, però possiamo farlo precisare. Giacché Messina ha introdotto la questione della commissione interprovinciale, io gli ho chiesto ma tu avevi titolo comunque, per partecipare? ha precisato Messina, possiamo anche che... farglielo chiarire, ha precisato che si tratta di due cose diverse. Due cose diverse. Del tutto diverse. Io chiedevo questa, avvenne praticamente una sostituzione di lei con Terminio nella riunione di San Cataldo? Questo era? No. Terminio già era uomo d'onore, è stato fatto uomo d'onore mentre io ero detenuto. Quello che doveva essere fatto uomo d'onore è il cognato di Terminio, Calogero Vassallo. Quando la famiglia di San Cataldo mi ha proposto di guidare la famiglia, io ho delegato Terminio perché io non ero più quel tipo di uomo. Terminio mi ha detto: se tu hai questo piacere la riunione si fa a casa mia. Sono stato io a volere che i miei uomini votassero Terminio. Ok. Terminio nessuno gli ha dato l'incarico gliel'ho dato io e gli altri. Mi sono pigliato la responsabilità dei calì e di quello e quello, per amore di pace. A me non interessava più essere il capo di niente. Lei lo sta chiarendo così, ma mi pare che c'è un contrasto allora con quello che ha detto, che parrebbe che Madonia al suo posto stava allevando Terminio, tant'è che lei poi quasi si lagnò con Borino Miccichè per la esecuzione alla quale avrebbe voluto partecipare dell'omicidio del giudice Falcone. E allora lei dice, e io che sto a fare allora se non faccio l'esecuzione, in quanto lì c'è Terminio? Io o faccio una grande confusione, o me lo spieghi lei la logica di quello che ha detto? Mi pare che si stanno sovrapponendo dei piani diversi, comunque, perché il riferimento a quel e io che faccio era, per la verità mi era sembrato di comprendere fosse riferito ad altro. Comunque. Quando Borino Miccichè le comunicò che era stata decisa, deliberata l'uccisione del giudice Falcone, lei rimase deluso di non essere stato indicato o designato o avrebbe aspirato ad essere l'esecutore materiale del delitto? Vediamo se riusciamo. I progetti di me e Borino Miccichè non vertivano sul giudice Falcone, vertivano sul fatto che avrebbe proposto me per qualche lavoro delicato alla commissione. Punto. Dopo è nato Falcone e allora io gli ho domandato: e io? Dice: lo fanno loro. Io ho preso atto che loro hanno deciso e hanno fatto, non è che io mi potevo né lamentare né niente. Terminio lì non c'entra niente. Perché, come me d'altronde. Perché lei, se non ricordo male, ha anche detto dopo perché io dopo la questione di Terminio e di Madonia, quella specie di attrito che si era
determinato, io volevo nuovamente reinserirmi. Io sono stato fatto capo decina, io ero il padrone del territorio, io comandavo gli uomini in armi. Terminio per mio volere è stato fatto il rappresentante. Noi hanno chiuso il paese per una discussione e dopo è stato riaperto. Io con Terminio petto a petto non abbiamo avuto mai nessun tipo di discussione, io non ho messo mai in atto nessuna cosa con la Terminio e la sua famiglia. Punto. Sono due momenti diversi. Lui è stato fatto uomo d'onore da Pippo Madonia e da Lorenzo Naro, mentre io ero in carcere e loro hanno fatto, che lo potevano fare. Non è che hanno fatto un abuso, ma hanno fatto quello che hanno voluto. Lei quando è che iniziò a collaborare? Giugno 92. Ricorda chi era la persona che doveva intervenire alla riunione a San Giuseppe Iato con Brusca e gli altri? Stavamo aspettando una persona della famiglia di Trapani che non è venuto. Il nome non me lo ricordo. E qui c'è anche una questione di date. Lei prima disse 1986, 1987, poi il pubblico ministero le ha contestato, mi pare, 1990 o 1989. 89, ma su questo però ha già risposto, abbiamo cercato di approfondire. Non riesce non è il caso di riproporlo. Non riesce a ricordare con maggiore precisione. Avvocato Anania, gliel'abbiamo già chiesto. Quale di 3 anni. Quindi. Neppure legandole a qualche suo... E abbiamo fatto già anche questo tentativo, sì. Quindi direi di andare avanti, perché è inutile ripetere quello che abbiamo già detto. Va bene, non ho altre domande per il momento, grazie. E allora, c'era l'avvocato Milio. Sì, buonasera. Buonasera signor Messina. Buonasera avvocato. Buonasera, solo 2 domande. Lei ha già riferito di aver iniziato la collaborazione a giugno 92 e di aver reso interrogatori al dottor Borsellino. Io le chiedo, lei parlò al dottor Borsellino del sistema degli appalti pubblici, di Angelo Siino? Loro erano interessati, avevano il processo in corso, era mafia a parte. Veramente è stato con Lo Forte e credo Scarpinato. Ma io avevo parlato degli appalti con il dottore Borsellino perché gli ho consegnato tutti i documenti della gara d'appalto dell'Istituto Tecnico dei Geometri e avevo affrontato altri discorsi, il magistrale di Castanesette, il magistrale di Mussomeli, perché non è che ci occupavamo le fogne di San Cataldo, l'illuminazione di Vallelunga, era un lavoro a tempo pieno, non era una tantum, era il mio lavoro. Nell'ambito di questi discorsi sugli appalti pubblici che lei ha riferito al dottor Borsellino, lei ha parlato di Angelo Siino al dottor Borsellino? Certo, Charles Bronzo, certo. Che cosa ricorda? Che Angelo Siino era il livello superiore a quello mio, era quello, lui girava con Baldassare Di Maggio e ci arrivavano a me. È venuto sia Angelo Siino a parlare che per questa cosa, io sono stata a casa di Angelo Siino, sia Calozzo Calà della famiglia di Mussomeli, certo. Sì, ricorda cosa disse al dottor Borsellino su Angelo Siino? No, credo che loro mi hanno domandato del tipo di casa che aveva, dove sono stato, cosa mi ricordavo della cosa. Io gli ho detto che lui era l'ambasciatore dei Corleonesi nel mondo degli appalti, che era quello che dirigeva queste cose per volere della commissione interprovinciale. Perfetto. A lei risulta che in tema di appalti vi fosse, per così dire, un accordo tra imprenditori, politici e Cosa Nostra? Cioè, possiamo dire che secondo le sue conoscenze molti imprenditori fossero complici e non vittime di questo sistema che lei ha svelato? Lei è andata a toccare un tasto che è molto preciso.
perché non è vero che i politici sono assenti, non è vero che gli imprenditori sono tutte vittime della mafia, sono gente che ci cercava come gli aghi, perché chi voleva questo e chi voleva quell'altro. Quando io prendevo i ribassi andavo nei loro uffici, se era Natale mandavano le cose a casa, questo lo sapevano tutti, da Caponnetto, da Stanganelli, dagli Anzalone. Io sono stato da Cosentino a ragionare per una gara d'appalto che c'entravano gli Anzalone su Delia, era una cosa continua, era Angelo Sino, dai Salamone di Vita e Salamone di Favara, noi ci occupavamo di appalti e dove mi mandavano io andavo per cercare il ribasso. Sì, perfetto. Non era una cosa della famiglia di San Cataldo, non era una cosa della commissione interprovinciale. Quando mi mandavano un ordine, io agivo per conto del mio capo provinciale, mi mandava gli ordini attraverso Salvatore Ferraro, devi andare a Catania da Caponnetto per questa gara, così così, ti deve fare dare il ribasso. E io pigliavo la macchina e andavo. Sì. Cioè io avevo una conversazione, potevano andare i catanesi, invece mandavano a me. Io sono stato a Catania, a casa di persone, a chiedere il ribasso a tutti. L'ultima domanda, queste cose che qualsiasi cosa. Chiedo scusa. Queste cose che mi ha appena riferito, lei le ha riferite al dottor Borsellino? L'ultima domanda, ho finito. Io quando gli ho consegnate le carte gli ho spiegato com'era il modo di appalti. Successivamente la cosa è entrata nel vivo quando è venuto il dottore Loforte e Scarpinato, perché loro si occupavano nello specifico di mafia e appalti. E io gli ho parlato di Salamone, di Cosentino, di tutti gli imprenditori che erano legati, della Cacciastruzzi Spa, io ho parlato di tutto quello. Naturalmente poi entrano nello specifico, magari si faceva il generale e poi ognuno pigliava un suo foglio e veniva a interrogarmi specificatamente su un fatto. Sì. Quindi, vabbè, comunque diciamo che al dottor Borsellino lei le parlò di queste, del sistema in generale degli appalti e del ruolo di Sino. Funzionava... Chiedo scusa. Io gli ho spiegato chi era Sino, chi era Baldassare Di Maggio, cosa questi giravano per la Sicilia senza permesso di nessun rappresentante, solo perché avevano un ordine dell'interprovinciale, appunto. Perché questi si muovevano a Canigattì, si muovevano a San Cataldo, si muovevano ad Agrigento, a Favara, si muovevano tutti. I rappresentanti non sapevano niente, era l'ordine della cupola che diceva di fare e noi eseguivamo. Io ho finito, grazie. Avvocato D'Agostino. Sì, grazie Presidente, una sola domanda. Signor Messina, quando il dottor Borsellino le disse che aveva quei gravi timori per la sua vita, mise questi timori che le manifestò in relazione alle indagini sulla mafia e gli appalti? Lui è sceso perché io dormivo in un sotterraneo dello SCO. Lui è sceso, abbiamo fatto un po' di conversa, siamo stati lì a parlare un po', dopodiché eravamo appoggiati alla finestra. Quando ci siamo salutati mi ha detto, proprio testualmente, che era l'ultima volta che ci vedevamo. Io non ho preso la cosa sul serio, perché io dicevo, ma in quella riunione non hanno deciso per il tuo nome, naturalmente le riunioni si susseguono. Avranno fatto un'altra riunione, ma io non lo sapevo, non ne sono a conoscenza. Dopodiché io non è che gli potevo dire il perché. Questo, quello che mi ha detto ho riferito, né una parola più né una parola in meno. Ho capito, però signor Messina, io vorrei insistere un attimo, siccome lei ha parlato di aver consegnato al dottor Borsellino degli incartamenti legati a degli appalti, ha parlato del rapporto mafia-appalti, e allora il dottor Borsellino non le fece alcun riferimento agli appalti e al rapporto appunto mafia-appalti quando le manifestò queste sue preoccupazioni sulla sua vita? Erano due momenti differenti, perché io quando gli ho dato le carte era all'inizio della mia collaborazione, quando lui mi ha detto che doveva morire, non avevamo fatto nessun interrogatorio, era venuto lì a salutarmi. Punto. E in quell'occasione quindi non le parlò delle preoccupazioni legate alla sua vita? Ok, grazie. Ha detto due cose diverse. Allora, vediamo se ci sono altri difensori, avvocato Di Peri, avvocato Federico, mi pare di no.
Pubblici Sì, Ministeri. Presidente, da Milano. Prego. Sì. Può procedere. Signor Messina, buongiorno. Le volevo fare due domande. La prima è questa. Rispetto all'inizio della sua collaborazione, lei questa mattina ha fatto riferimento a un distaccamento legato anche a una conoscenza con una donna. Ecco, io volevo capire l'inizio rispetto, diciamo, all'inizio della sua collaborazione, quanto tempo prima lei ha maturato o comunque ha iniziato a effettuare questo comportamento di distaccamento. Praticamente io avevo un'amicizia femminile molto tempo prima, fuori dal mio mondo di Cosa Nostra, era un'imprenditrice che mi ha portato a vedere la vita in un modo diverso di quella che vivevo io, ammazzare la gente. Se andavo al mare mi dovevo portare la scorta, andavamo 5-6, questa donna mi ha portato a vedere un'altra vita che io sino a quell'epoca non avevo vissuto, ma questo non c'entra niente dopo con le discussioni seguenti, era un fatto mio. Sì, ma quanto tempo prima? La domanda che le ha fatto l'avvocato era quanto tempo prima? Sì. Rispetto... Anni prima, la relazione era di anni prima. Avvocato, prego. Ho capito, mi scusi. Non ho sentito, mi scusi, Presidente. La relazione, avvocato, era di qualche anno prima, 4-5 anni, 3 anni, è stato molto tempo prima. Il ragionamento che è avvenuto in me è stato piano piano, non è perché sono uscito con una donna, è perché io andavo al mare o andavo al bar, o andavo in un altro contesto con una donna che era differente del mio mondo, mentre il mio mondo era Cosa Nostra, io affrontavo la vita, mi ha insegnato a leggere, a leggere i libri, perché sapevo leggere e scrivere, mi ha insegnato un tipo di vita diversa da quella che facevo io. Sì, la mia domanda era più che altro in relazione all'aver esteriorizzato, cioè reso visibile anche agli altri nell'aspetto sociale questo comportamento. Nell'aspetto sociale anche qualche anno, un anno e mezzo prima, era cambiata amica, era un'altra, e io lo facevo in pubblico, andavo in giro con la figlia dell'avvocato Piazza e aspettavo che qualche giorno mi buttavano fuori e invece non mi buttavano fuori, mi hanno fatto capodicina. E un'altra domanda è questa, volevo sapere se lei conosce il signor Salvatore Riina in relazione a una conoscenza personale, cioè di averlo conosciuto di persona. Ho solo un dubbio di averlo incontrato una volta a bordo della macchina di Borino Miciché, però siccome io nella mia vita quando ho preso questa decisione sono stato sempre coerente e non mi sono inventato né ho bisogno di dire niente. Non mi è stato mai presentato questo è Salvatore Riina, ma in molti posti andavo, entravo e nessuno mi diceva questo è Tizio, questo è Caio. Quindi per capire e precisare anche per il verbale, lei non può confermare di averlo conosciuto di persona? No, non mi è stato mai detto questo è Salvatore Riina, per coscienza è così. Io ritengo che lui era sulla macchina, ma non mi è stato detto questo è Riina. Nessun'altra domanda, grazie. Ci sono altri interventi dalle postazioni collegate? Mi pare di no. Pubblico Ministero vuole fare forse qualche altra domanda? Vedo, prego. Presidente, l'Avvocato Fiormonti. Allora, Avvocato Fiormonti, proceda lei prima e poi diamo la parola al Pubblico Ministero. Avvocato Fiormonti, può procedere. Forse non sentiamo più. Avvocato Fiormonti? Possiamo verificare se c'è qualche problema col collegamento? Dal sito? Forse adesso vi sentiamo, prego, proceda. No, non riusciamo a sentire.
abbiamo segnalato al tecnico sì? Ah, è qua dalla postazione, va bene, allora attendiamo. Uno, due, tre, prova. Sì, adesso vi sentiamo noi. Il microfono si sente? Sì, sì, sì. 1, 2, 3, prova. Proviamo a fare la domanda. Mi sentite, Presidente? Sì, sì, adesso sentiamo. Può procedere. Sì, grazie. Signor Messina, senta, quando lei si è incontrato con Brusca, era programmato questo incontro con lo stesso? Sì. Senta, lei ricorda chi era capomandamento di San Giuseppe Iato in quel periodo? No. Lei sa se Balduccio Di Maggio è stato capomandamento di San Giuseppe Iato? È stato capomandamento, si avvicendavano con Brusca. Ma l'uomo forte era Brusca. Senta, quando lei si è incontrato con Brusca, ricorda se lo stesso da poco era tornato dal soggiorno obbligato? No, non ho fatto questa domanda. L'ho visto, siamo andati a prenderlo in un bar e siamo andati via dove dovevamo andare. Di questo fatto che gli ho domandato non avete proprio parlato con lo stesso? Penso di no. Senta, ci sa dire su incarico di chi Sino girava nelle varie zone della Sicilia per interessarsi degli appalti? L'incarico ce l'aveva dalla commissione interprovinciale, perché non era solo, veniva a Caltanissetta e gliel'avrà dato Madonia, perché girava a Enna, girava a Agrigento, girava a Palermo, l'incarico era il vertice di Cosa Nostra, gli aveva dato questa autorizzazione. Questo lo so per sicuro, perché con Sino abbiamo mangiato, bevuto, siamo andati a cavallo, cioè non era un rapporto casuale neanche con Sino. Quindi questa notizia gliel'ha data proprio Sino a lei? Lui aveva un ordine ben preciso, Ferraro Salvatore, ha detto che era autorizzato dalla commissione interprovinciale, non poteva girare, non l'avrebbero fatto girare. Ma questa notizia gliel'ha data Sino direttamente a lei? Me l'ha data sia Salvatore Ferraro sia lo stesso Sino, perché una sera siamo andati a mangiare tra Canigatì e Serra di Falco. Noi eravamo un 5, io, Ferraro, Sino, Baldassare, eravamo a mangiare, accanto c'erano dei politici, credo Umberto Cortese e quello. E Sino ha detto, testuale, questo è un cornoto dei Cortese, perché dice, dava fastidio a Ozze Totò, a quello. Io ho proposto di andare a pigliare il motore, perché io avevo sempre gente dietro, di prendere un motore e abbatterlo lì. E lui dice, senza permesso non possiamo fare niente, io lo so per sicuro, perché non è che ci vedevamo così, con Sino ci siamo visti tante volte. Ok, lui veniva alla BMW e incontrava me, andava da Ferraro e incontrava me, andavamo a Palermo e andavamo a casa di Sino, andavamo tantissime volte. Senta, e Sino era uomo d'onore?
A me non è stato mai presentato. Dicevano che era un massone, ma a me non è stato mai presentato come uomo d'onore. E quindi lei parlava di Cosa Nostra con uno che non apparteneva all'organizzazione? Io? Ma lui veniva con Baldassare De Maggio, che era l'alter ego dei Corleonesi, che io. Lui veniva accompagnato Brusca, Totò Ferraro, Deco Guarneri, non io. Questo era l'ordine e questo si faceva. Ma io lo so perfettamente che può essere uno uomo d'onore riservato. Questo era l'ordine e io eseguivo. Va bene, grazie, non ho altre domande. Abbiamo altre domande dall'esterno? No, quindi allora dottore Di Matteo. Due o tre domande. Lei stamattina incidentalmente ha fatto riferimento a un tale Carmelo Tasca di Gela. Ci può dire se si tratta di un uomo d'onore e quale fosse eventualmente l'importanza e il ruolo nella provincia di Caltanissetta di questo Carmelo Tasca e il suo rapporto con gli esponenti corleonesi? Nella provincia di Caltanissetta Madonia prima aveva un braccio armato che era Nino Lamattina, Mimì Vaccaro, Totò Fragapane, dopodiché ha creato un gruppo armato di gente non culturalmente preparate per essere mafiosi. Perciò praticamente se gli dava un ordine, a quello non gli interessava che quello era il rappresentante del paese, perché quelli della mafia non sapevano niente, perché era una generazione nuova, era solo gente che ammazzava. Questo Tasca era un uomo di Giuseppe Madonia, è uomo d'onore della famiglia di Gela. Deve considerare che questo Tasca, noi avevamo grandissimi rapporti. Lui era uno di quegli uomini che poteva bussare a casa mia e salire e mangiare, e mia moglie lo faceva salire e mangiare. Un giorno sono arrivato a casa e era aggiustare il ferro per stirare con mia moglie. Cioè, questo era il rapporto che io avevo con Carmelo Tasca. Questo era il rapporto che Carmelo Tasca aveva con la famiglia di Pietraperzia, perché io lo incontravo a Pietraperzia, perché questi erano latitanti volontari e stavano tra Sommatino, il Covo La Spia, Pietraperzia, e i gelesi solo che erano disordinati e la gente gli dava noia. Carmelo Tasca era un uomo rappresentativo anche per l'aspetto che aveva, un ragazzo elegante, ascoltava, era un uomo di fiducia di Pippo Madonia. Che lei sappia, ha eseguito ordini di Pippo Madonia per delitti specifici? No, non sono a conoscenza che Madonia gli ha dato un incarico di ammazzare qualcuno e che lui l'abbia eseguito. Senta, le volevo chiedere se lei conosce i signori di San Cataldo, Lupo Salvatore e Riggi Salvatore. Lupo Salvatore è uno dei ragazzi che è venuto con me a parlare con Borino. A parlare, scusi, con Borino? Quando? Proprio in quale giorno? In quale giorno? Il giorno della riunione, quello della vita comunista. Uno si chiamava Lupo. Bene, e Riggi Salvatore lo ha conosciuto? Sempre di San Cataldo? Io Riggi ne conosco parecchi. Che età? Comunque, quindi è ricordato che Lupo Salvatore è uno di quelli che viene con lei quel giorno da Borino? Sì, è uno dei ragazzi che è venuto con me a Pietraperzia. Va bene, basta così. Lei mi deve scusare, ma i nomi sono tanti e a volte mi sfuggono.
Senta, una domanda che in realtà le avrei voluto fare nella prima parte dell'esame, poi materialmente mi è sfuggita. Uno dei personaggi centrali dei fatti che ha raccontato è questo Liborio Borino Miccichè. Lei ha detto che è stato ucciso 13 o 14 giorni prima che arrestassero lei il 17 aprile 92. 4 aprile del 92. Lei sa, anche qui la invito come sempre, come lei appunto ha giustamente premesso, di distinguere eventuali sue conoscenze su fatti e circostanze, su deduzioni che non le chiediamo, ma i motivi dell'omicidio in danno di Liborio Miccichè, lei li ha appresi? Praticamente lui lui era un maestro di scuola, ma come tutti gli uomini d'onore siamo degli assassini principalmente. Lui era entrato, impadronendosi del paese di Petraperzia, era entrato in contrasto anche con persone di Petraperzia e aveva fatto ammazzare un paio di fratelli, che ora il nome mi sfugge. Questi fratelli erano i parenti di Luigi Bonocore, uomo d'onore della famiglia di Ravanusa, legato a Cataldo Terminio. Dopo la morte di Borino Miccichè mi è stato comunicato al carcere dalla mia famiglia, dalla mia gente, che dietro l'omicidio di Borino Miccichè c'era Luigi Bonocore e Terminio Cataldo. Questo mi ha fatto entrare in grande fibrillazione, perché la mia famiglia era pronta ad uccidere la famiglia di Terminio, la moglie e tutti, perché visto e considerato che la cosa è basata sulla tragedia, così doveva essere. Mia moglie si è messa in testa che era lei che doveva far aprire la porta a Terminio, perché lei dice: io vado a casa, gli busso, perché loro sono cresciuti insieme e si fa quello che si deve fare, perché erano entrate, si ammazza questo, ma io sono cresciuto in Cosa Nostra, non basta ammazzare a Terminio. Chi ha fatto sì che moriva Borino Miccichè può avere una reazione, e questi non hanno i contatti giusti per proseguire la guerra. Ok. Io ho preso una decisione, ho detto che nessuno doveva sparare a nessuno, che ci avrei pensato io. Sono stato in un letto qualche giorno e poi ho preso la mia decisione. Le parole, le cose già erano in uno stato confusionale. Questa ulteriore notizia mi ha avvelenato l'anima e oggi siamo qui a parlare. Ho capito, quindi diciamo queste sono notizie o ricostruzioni che lei ha appreso dopo essere stato arrestato? Vero, perché io alla morte di Borino Miccichè ero libero e io l'indomani sono andato lì a casa di Borino Miccichè con i suoi uomini a vedere cosa si doveva fare. Io non ero di quella provincia, ma le regole, come si rompono da altre parti, l'avrei rotto io. Se c'era da fare un lavoro per i prezzesi, lo avrei fatto con la mia gente per vendicare a Borino. E in quel momento l'idea era che era stato uno di Pietraperzia che gli era stato ammazzato il fratello, poi il nipote. Nel giro di qualche giorno, mentre era in carcere, è stata abbattuta a colpi di Kalashnikov davanti alla casa di Borino, sulla statale Caltanissetta a Pietraperzia. Ha più volte fatto riferimento alla presenza ad alcune riunioni di Salvatore Saitta. Lei sa se poi questo soggetto è stato ucciso? Sì. Ma, lui prego, era amico di Bonocore e ha fatto sì di mettere, siccome si era fregato i soldi,
e lui, spaventandosi che Borino è potente, reagivano, ha fatto la reazione di mettersi d'accordo e hanno ammazzato Borino. Però queste sono tutte notizie. È stata battuta. Tutte notizie che Sono lei ha... notizie degli uomini di Borino. Mi avvisavano della guerra, perché quelli erano gente che si vedevano ogni giorno con me. E comunque successive alla sua carcerazione, giusto signor Messina? Successive alla mia carcerazione, perché sapevo che Terminio era andato a parlare male di me nella provincia di Enna, e io sapevo, perché quella era la mia gente, erano cresciute con me, mogli, figlie, noi eravamo un gruppo, anche se eravamo di famiglie differenti. Questo aveva poca importanza, noi eravamo cresciuti insieme, ci fidavamo uno dell'altro, eravamo sangue, non ci potevamo tradire, ci hanno traditi loro. Non ho altre domande. Ma chi gliele portava queste notizie all'interno del carcere, materialmente? Come ha avuto queste? Io ho un altro fratello che è uomo d'onore. E quindi durante i colloqui con questo fratello? È così? Io ho un altro fratello che è uomo d'onore e poi quando volevano sparare io non ho voluto. Sì, dico, quindi queste notizie che ci ha riferito ora da ultimo sono notizie che lei ha preso da suo fratello? Ma sono cose che io ho già verbalizzato tanti anni fa. Sì, comunque la domanda è più precisa. Cioè lei ha riferito delle cose apprese quando era stato già incarcerato. La fonte è suo fratello, sì o no? O se ce ne sono altre? La fonte è mio fratello e i miei familiari, certo. Suo fratello e i suoi familiari. Se gli dico che mia moglie voleva fare aprire la porta a Terminio perché era consapevole che da lì a poco la nostra famiglia... Lei però non mi ha sarebbe detto mia stata moglie, mi ha detto mio fratello, quindi io le sto chiedendo, il suo fratello, Sì, se sì. sono altri ce lo precisi lei. Quindi fratello e famiglia. Era mia moglie. Sua moglie, abbiamo capito. Allora, vediamo se ci sono altre domande anche delle altre parti su queste questioni nuove introdotte. Il microfono, Avvocato Nania, perché forse non la sentiamo. Una cosa non mi è chiara. Sua moglie le propose di io vado, apro la porta e tu che cosa fai? Lei che cosa avrebbe dovuto fare? Entrare e sparare a Borino, a Terminio. Io non potevo entrare in nessun posto, Era perché io ero detenuto, detenuto. avvocato. Erano gli uomini di Borino che cercavano l'appoggio dei miei familiari per ammazzare Terminio, perché loro ritenevano che dietro la morte di Borino c'era Terminio e Luigi Buonocore. Quando sarebbe dovuto avvenire questo attentato a Terminio, lei già era carcerato o ancora era libero? Ero detenuto. Era già detenuto. Va bene. Altre domande? Mi pare che non ce ne sono, quindi allora possiamo...